Buongiorno e ben ritrovati, rieccoci insieme in diretta anche oggi con tante notizie, cronaca, la politica naturalmente, tanti collegamenti ospiti. Oggi terzo giorno di votazioni alla Camera per l'elezione del nuovo Presidente della Repubblica. Terza votazione, si annuncia anche per oggi un nulla di fatto, almeno queste le previsioni. Giornata anticipata rispetto alle precedenti. Lunedì e martedì le votazioni sono iniziate alle 15, oggi si è anticipato alle 11. Dunque da un'ora è iniziato questa terza votazione. Fratelli d'Italia, la Lega voteranno scheda bianca, stessa cosa è stata annunciata anche da Coraggio Italia. Fratelli d'Italia invece non risponde alla chiama. Le trattative intanto tra i partiti sono in corso per cercare di arrivare ad un nome comune. Ieri la Lega, il centrodestra, aveva presentato un tris di possibili candidati, tra cui la Presidente Casellati, ma anche anche Carlo Nordio, un nome veneto, tutto veneto, trevigiano, ma non sono stati approvati dal centro-sinistra. Resta sempre sul tavolo il nome del Premier Draghi e questo potrebbe aprire un doppio fronte di trattative tra Quirinale e Palazzo Chigi. E allora partiamo proprio da qui insieme al Presidente di Confindustria Veneto, Enrico Carraro. Buongiorno e grazie per essere con noi, Presidente. Grazie per l'invito, buongiorno a voi e agli spettatori a casa. Allora, innanzitutto, da Presidente di Confindustria, da cittadino, come sta seguendo queste giornate di votazioni? Da una parte lo si sapeva che tutto si sarebbe deciso dalla quarta giornata in poi, salvo colpi di scena dell'ultimo minuto, ma insomma alla vigilia di questa terza giornata sembra poco probabile che si arrivi ad una fumata bianca. Da domani dunque potrebbe essere davvero il giorno per conoscere il nome del nuovo capo dello Stato. Come sta seguendo queste votazioni, ma anche dall'altra parte le trattative tra i partiti? Beh, speriamo che domani sia il giorno buono. Secondo me si poteva fare anche prima. Il Paese sta vivendo un momento particolare, abbiamo una ripresa che sta un po' affannando, ci sono un sacco di problemi. Per me come cittadino, ma penso anche che per chi sta a casa, così vedere queste schede bianche, questi nomi anche così un po' sparati a casa, sembra veramente che chi è a Roma non abbia contezza dei tempi che stiamo vivendo, e soprattutto non abbia contezza dell'urgenza che ha il Paese di esprimere un Presidente della Repubblica e di fatto anche un Presidente del Consiglio, perché di questi tempi anche un giorno fa differenza. Lo ha detto lei, Presidente. Devo dire che scorrendo i social, ma non solo, ha suscitato tanto sdegno questi nomi che sono usciti in queste prime due giornate dalle urne. Si è spaziato da comici ad attori, a presentatori. Io non so se a Roma pensano che siano lì per divertirsi, ma c'è della gente che si spacca la schiena al lavoro, ci sono degli imprenditori che non sanno più come andare avanti con l'aumento delle bollette, l'aumento delle materie prime, poi uno alla sera torna a casa e vede che c'è gente che si diverte a fare nomi di Amadeus, di Frassica, di queste cose. Beh, penso che al cittadino per bene queste cose diano un po' di fastidio e quantomeno non le capiscano. Ho detto che il nome del Premier Draghi è ancora sul tavolo. Lo stesso Renzi questa mattina ha detto continua ad essere in primo piano il nome del Presidente del Consiglio, e quindi questo potrebbe portare davvero ad un doppio fronte sul quale giocare la trattativa tra i partiti. Quirinale da una parte e Palazzo Chigi. Nonostante, insomma, io ricordi alla vigilia gli stessi partiti dicevano è importante che ci sia una continuità in questa fase così delicata di ripartenza e che Draghi rimanga a Palazzo Chigi.
È cambiato qualche cosa, mi sembra che così qualcuno stia mettendo in difficoltà il premier Draghi. Draghi non è arrivato per caso, è stato chiamato da Mattarella in periodo di assenza della politica che non riuscivano a esprimere alcun nome. Ha fatto tantissimo anche per ricostruire durante questa prima parte del suo mandato quello che per noi imprenditori, ma per noi paese è indispensabile, ovvero avere un certo credito all'estero. Questo credito ci ha portato anche il PNRR, eravamo partiti anche con alcune cambiamenti, con alcune riforme importanti, dopodiché si è bloccato il meccanismo, perché anch'io sostenevo che il posto giusto per il presidente Draghi era la presidenza del Consiglio dei Ministri, ma questa non può essere indipendente da chi c'è al Quirinale, del Presidente della Repubblica, quindi andava giocato questa elezione del Presidente della Repubblica anche in funzione della continuità del governo, così sia se Draghi poi dovesse andare, ci saranno ancora qualche possibilità alla presidenza della Repubblica. Non può essere indipendente dal governo, ovvero bisogna che questo governo continui fino al 23, quindi e poi finalmente ci saranno le elezioni, ma in questo periodo secondo me era giusto per il Paese, per la nostra economia, congelare questo stato di cose. Quindi va bene il Premier, va bene Mario Draghi al Quirinale, se però al suo posto arriva un nome che garantisca una continuità. Assolutamente, assolutamente. Guardi, per il Paese, per gli imprenditori, ma non per un nostro vizio personale, proprio per le nostre aziende, la continuità in questo momento è un valore assoluto. La continuità della procedere sulle riforme, dovrebbe arrivare a giorni la seconda tranche del PNRR, quindi sono soldi che prima o poi arriveranno anche al Paese, arriveranno al nostro sistema produttivo. Chiudere così questo percorso virtuoso, ecco, io spero, la politica ancora un paio di giorni a Roma per decidere, spero che poi si lavori con responsabilità. E in queste giornate sono tanti i nomi che sono circolati, non ultimo lo dicevo ieri, il centrodestra ne ha presentati 3, tra cui la Presidente Casellati, il Procuratore Nordio. Lei un nome ce l'ha, immagino? Non ho nessun nome, ho un mio nome, ma che però non faccio il nome di Draghi, perché Draghi non è una persona della politica, è una persona che è venuta fuori dalla politica. Non faccio nomi di parte, perché non mi sembra giusto, anche vista la mia posizione, perché anche all'interno di Confindustria, che rappresento il mondo degli imprenditori, ci sono sicuramente diverse sensibilità. L'unico nome che io mi sentivo di fare era di Draghi, perché non incarna una parte politica, ma è proprio una parte di tecnicismo. Ecco, era un tecnico del quale oggi avevamo bisogno. Lei ha menzionato più volte il PNRR, c'è una grande aspettativa intorno a questi fondi a livello territoriale, a livello imprenditoriale. Sì, grandissima. Se mi chiedete quando arriverà alle nostre aziende qualche cosa, non ve lo so dire. Le cose sono lunghe, sono complicate, ma si stanno arrivando adesso anche attraverso l'unità i primi bandi, poi a cascata saranno coinvolte anche le aziende, a partire dalle più grandi, proprio in modo da creare una
una catena virtuosa, no? Però stavamo andando in una buona direzione sulle grandi opere, anche noi, sul prolungamento della tratta di alta velocità da Padova, che arriverà a Padova, sulla tratta sulla bretella per l'aeroporto. Si stavano apprezzando finalmente alcune cose importanti. Presidente, c'è un'emergenza nell'emergenza ed è quello legato ai costi dell'energia. È un tema che voi stesso come Confindustria avete portato all'attenzione in più occasioni. Il governo è intervenuto per il Consiglio dei Ministri la settimana scorsa con un decreto legge, con nuovi sostegni, ma dicono gli addetti ai lavori non è sufficiente, non sono misure sufficienti per dare ossigeno. Non sono misure assolutamente sufficienti, e questo oggi è il grande problema del Paese, è un problema che deriva da tanto tempo, di non avere un'adeguata politica energetica, sempre dipeso il nostro Paese dall'importazione di gas. Oggi con questo problema che c'è ad est, questo problema con l'Ucraina e con la Russia ci sta mettendo in grandissima difficoltà. Alcune aziende rischiano veramente la chiusura. Per la bolletta domestica è più facile, paghiamo di più, ma ci possiamo anche così permettere magari di spegnere qualche luce, di spegnere qualche televisore per risparmiare, ma ci sono aziende che fanno della parte energetica una parte essenziale per il loro prodotto, quindi non possono ridurre i consumi, devono continuare con l'output, e alcune stanno pensando di fermare perché non riescono a sostenere questi costi, in un momento invece che le cose stavano andando particolarmente bene, perché i dati erano buoni, gli ordini erano così più o meno, poi c'erano ancora dei settori in difficoltà, ma ci stavamo avviando, eravamo ritornati ai dati del 2019, la crescita poteva essere ancora buona e siamo così. Adesso abbiamo il problema dell'aumento dei costi energetici e il problema dell'aumento di costi di un po' tutte le materie prime. Avete notizie proprio di aziende costrette se non proprio a chiudere, a limitare la propria produzione per ridurre i costi? Non faccio nomi e cognomi, no, certo. Ci sono aziende per esempio che stanno portando la produzione in altre ore della giornata perché il prezzo delle fasce orarie cambia, quindi magari stanno aumentando la produzione nelle ore notturne, nelle ore serali, dove l'energia costa meno. Di fatto poi non si possono neanche fermare certe aziende, perché se partiamo dagli inizi della catena di produzione, quindi le acciaierie, quindi le fonderie, poi vuol dire a cascata fermare tutto il Paese. Lì bisogna che il governo, per quello è bene che finisca questa storia del Presidente della Repubblica, perché poi ci sono in agenda delle cose che vanno affrontate con grandissima urgenza. Spostare la produzione in periodi notturni però può essere una soluzione tampone, non certo... Assolutamente, stiamo parlando di soluzioni tampone, non abbiamo evidenza comunque, ma le cose possono cambiare perché tutto quanto molto deriva, non tutto quanto, molto deriva anche così da questi problemi geopolitici, come dicevo prima, tra Ucraina e Russia, ma oggi non abbiamo evidenza che prima di 12 mesi cambi qualche cosa, quindi bisogna fare delle cose strutturali. E la prima cosa è aiutare le imprese, soprattutto quelle che fanno dell'energia un elemento essenziale per la trasformazione del prodotto. Quindi ripeto, le acciaierie, le fonderie, le cartiere,
tutta quanta la parte della ceramica, perché lì non si può fare e non si può ridurre il consumo dell'energia. Credo che siano già scritte quelle che potrebbero essere le conseguenze nel caso non si provveda in tempi brevi a rivedere il tutto e quindi a ridurre, a calmierare i costi dell'energia. Bisogna calmerare, ci sono degli impatti fiscali e chiaramente come sempre la coperta è corta, perché poi però si può agire sulle accise, si possono dare dei contributi, cosa che fanno i nostri vicini, magari in Germania, in Francia. C'è un aggravante su questo, che i nostri competitor hanno dei costi dell'energia ridotti rispetto al nostro, quindi rischiamo anche di perdere delle quote di export in un momento dove soprattutto le province qui del Veneto stiamo facendo dei numeri molto importanti a livello di esportazione. Presidente, c'è un altro tema e riguarda le quarantene. Ieri i presidenti di regione si sono incontrati, hanno messo nero su bianco le proposte che presenteranno al ministro Speranza per rivedere proprio tutto il sistema delle quarantene. Ha detto il governatore Zaia: bisogna concentrarsi sui soggetti sintomatici, anche perché il rischio è quello di bloccare il paese se, ed è successo, insomma, aziende, ne abbiamo parlato anche noi, aziende costrette a rivedere i propri turni, a non essere in grado di rispondere alle commesse, cioè c'era la richiesta ma non si riusciva a fare fronte perché mancavano le persone in quarantena, perché magari contatti di persone positive. Questo è un altro problema, quindi figuratevi oggi sulle spalle degli imprenditori così il momento com'è complicato, perché oltre alla parte dell'energia c'è questa parte che è importantissima. Io nelle mie aziende misuravo ieri, abbiamo in alcune aziende il 20% di assenteismo, questo qui ci impone di rivedere i turni, ci impone di rallentare l'output della produzione. Mi sembra però che ci sia evidenza, cioè, o pensiamo di fermare il paese oppure in sicurezza dovremo continuare a lavorare. Adesso io non sono un tecnico, non sono un esperto di queste cose. Mi sembra evidente così che gli aspetti della terza dose stiano mettendo in sicurezza molte persone. La variante Omicron sembra meno aggressiva. Oggi almeno finalmente chi ha avuto contatti ravvicinati con un positivo può uscire con determinate precauzioni. Forse bisognerà che anche con determinate precauzioni chi è positivo possa in sicurezza andare in sicurezza per sé, ma soprattutto per gli altri, tornare a lavorare. Abbiamo raggiunto il limite. Bene, secondo me, l'uscita di Zaia. Ripeto ancora, l'attenzione in questo momento di tutta la politica è sul Quirinale. Finita questa, bisogna che ci sia rapidamente anche lavorare su questo tipo di problema. Cioè il Paese non può aspettare ancora troppo perché si risolva la partita del Quirinale ed eventualmente di Palazzo Chigi. Ci sono delle risposte, delle domande che hanno bisogno di una risposta urgentissima. Delle domande che abbiamo bisogno di una risposta urgente. Lei nell'introduzione diceva domani, mi pare dovrebbe essere il giorno buono. Ecco, speriamo in un paio di giorni di finire questa partita e insieme di ragionare e lavorare su questi tipi di aspetti. Presidente, grazie infinite, grazie davvero per tutti gli spunti del suo intervento come sempre, e torneremo ad aggiornarci quando ci sarà il nome del nuovo Capo dello Stato. Grazie. Bene, dai, incrociamo le dita, grazie. Lo aspettiamo, grazie al Presidente di Confindustria Veneto Enrico Carraro, grazie. Buon lavoro Presidente, a presto, e noi ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco.
Rieccoci in diretta, vediamo le immagini che arrivano dalla Camera, dove da 1:20, circa alle 11, oggi si è anticipata infatti la votazione, è iniziata la terza giornata di votazioni per l'elezione del nuovo Presidente della Repubblica. Fratelli d'Italia non ha risposto alla chiama, Forza Italia e Lega scheda bianca, stessa cosa per Coraggio Italia. Naturalmente continuano le trattative tra i partiti per trovare un nome sul quale convergere. Ieri bocciati il tris di nomi che è stato presentato dal centrodestra, rimane sul tavolo il nome del premier Mario Draghi e potrebbe dunque aprire un ulteriore fronte di trattativa per capire, se Draghi dovesse salire al Quirinale, chi lo andrebbe a sostituire a Palazzo Chigi. Giornata che si preannuncia anche questo con un nulla di fatto. Domani si dice, insomma, si mormora tra i palazzi romani, domani potrebbe essere la giornata che potrebbe portare al nome del nuovo capo dello Stato. Staremo a vedere, poi tra l'altro più tardi avremo in collegamento proprio da Roma il senatore Ferrazzi, che ci aggiornerà anche su quelle che sono un po' le voci che circolano tra i corridoi, per capire se davvero domani potrebbe essere la giornata giusta. L'avete sentito prima, il presidente di Confindustria Veneto, Enrico Carraro, ha detto: il paese ha urgenza che venga chiusa questa partita o queste partite, se poi dovesse aprirsi anche la poltrona del Presidente del Consiglio, perché ci sono tanti temi aperti, tanti fronti che aspettano dalla politica una risposta urgente. Andiamo a vedere diamo uno sguardo al bollettino di oggi di Azienda Zero sui contagi e ricoveri in Veneto. Sono 19.820 le positività registrate nelle ultime 24 ore, in diminuzione, in calo rispetto alla giornata di ieri. Per quanto riguarda invece la situazione negli ospedali, sono 1.854 le persone ricoverate in area non critica, con un incremento di 24 nuovi pazienti rispetto alla giornata di ieri. In terapia intensiva si contano 189 posti letto occupati, con 7 pazienti in meno, 24 invece i decessi registrati sempre nelle ultime 24 ore. Guardiamo invece adesso, mi sposto nell'altro bollettino quotidiano, quello delle vaccinazioni. Eccolo qui, siamo a oltre 10.210.000 persone, dosi somministrate anche nelle ultime 24 ore, 34.251 inoculazioni. Prime dose siamo a 3.246.496, booster oltre 2.650.000 somministrazioni, con un incremento nelle ultime 24 ore di 28.217 terze dosi. Dunque l'81,6% della popolazione ha ricevuto almeno una dose, il 79,1% lo ha completato il ciclo vaccinale e il 53,7% ha ricevuto anche la terza dose. Un ultimo sguardo alla suddivisione per fasce di età, vediamo di ingrandire in modo che sia leggibile anche da casa. Eccolo qui, l'81, ormai 82% nella fascia 12-19 anni ha ricevuto almeno una dose, l'87,4% degli over 20, tra 30 e 39 siamo all'83,2%, a scendere fino ad un 88,5% appunto di popolazione veneta con almeno una dose, quasi il 30% della fascia 5-11 anni ha ricevuto almeno una dose. Questa dunque la situazione sul fronte contagi e vaccinazioni in Veneto, ma c'è anche tanta cronaca. Tra poco vi parleremo purtroppo della notizia di Carlo Alberto Conte, il ragazzino di 12 anni che domenica a Vittorio Veneto, durante una gara di atletica,
una gara di cross, si era accasciato a terra a circa 400 metri dall'arrivo. Immediati erano scattati i soccorsi, i presenti lo avevano soccorso, avevano iniziato a praticargli il massaggio cardiaco, poi erano intervenuti i sanitari del SUEM che hanno proseguito nelle manovre di rianimazione. Le sue condizioni erano apparse sin da subito gravi, era stato trasportato al Cafoncello al reparto di terapia intensiva della cardiochirurgia dell'ospedale di Treviso e ieri sera purtroppo è stato constatato il decesso di Carlo Alberto, 12 anni, delle Fiamme Oro Padova, una notizia che ha scioccato tutto il mondo dell'atletica, ma non solo, tutti che si stanno stringendo intorno alla famiglia del giovane atleta, questo il suo sorriso. Tra poco ci collegheremo con la nostra Chiara Gaiani da Padova che ha proprio incontrato il presidente delle Fiamme Oro, società per la quale Carlo Alberto gareggiava e con cui aveva gareggiato proprio domenica. Questa che vedete è la foto, l'ultima foto fatta a Vittorio Veneto poco prima che Carlo Alberto prendesse parte alla gara. E c'è ancora cronaca che arriva dal Padovano con un inseguimento e sono stati arrestati dai carabinieri i 3 uomini protagonisti di una folle corsa lungo la regionale 11, un vero e proprio inseguimento tra i comuni di Rubano e Mestrino. Una folle corsa alle 14 del pomeriggio lungo la strada regionale 11 tra Rubano e Mestrino è finita con l'arresto di 3 persone, la fuga rocambolesca di un Audi A6 intercettata dai carabinieri nei pressi dell'ufficio postale di Rubano dopo la segnalazione di alcuni cittadini al 112. I militari si sono avvicinati per un controllo quando l'auto è rombata allontanandosi a tutta velocità. Ne è nato un inseguimento con vari tentativi di speronamento delle gazzelle dei carabinieri da parte dell'auto che si è concluso a Mestrino nella zona industriale. Durante l'inseguimento sono stati esplosi alcuni colpi di pistola da parte dei militari indirizzati alle gomme del veicolo. I 3 a quel punto hanno tentato di darsi alla fuga a piedi ma sono stati intercettati e arrestati. Indagini sono in corso per capire le reali intenzioni del terzetto. E incidente questa mattina intorno alle 7 a Vidor in provincia di Treviso, uno scontro frontale che ha coinvolto 3 mezzi proprio sul ponte di Vidor, ancora da chiarire le cause dell'incidente, ferita una donna di 51 anni di Montebelluna trasportata al Cafoncello, le sue condizioni non sarebbero gravi. Naturalmente l'incidente, visto proprio il punto in cui è accaduto, ha creato pesanti ripercussioni sul traffico con lunghe code. Sono intervenuti i carabinieri, è intervenuto anche, come detto, il SUEM sul posto. Adesso torniamo alla notizia di cui abbiamo parlato insieme al presidente di Confindustria Carraro, ovvero le proposte che i presidenti di regione hanno messo all'interno di un documento che verrà presto consegnato al ministro Speranza con proprio le richieste delle regioni sul fronte Covid e soprattutto per quanto riguarda le quarantene, per semplificare le procedure. E l'obiettivo per i governatori, la proposta è quella di concentrarsi esclusivamente sui soggetti sintomatici. Sentiamo proprio le parole del presidente Zaia al termine dell'incontro. Abbiamo avuto un'importante riunione con i colleghi presidenti, si è confermata la linea che già dal Veneto abbiamo sempre proposto di adottare le direttive dell'ECDC, ovvero dell'Organismo Europeo per la Prevenzione e la Cura delle Malattie, che ci dice di concentrarci sui cittadini sintomatici, cioè su coloro che hanno sintomi. La pandemia e la gestione delle quarantene al centro dell'incontro a Roma tra i presidenti delle regioni. L'obiettivo è quello di arrivare ad una riforma del piano di sanità pubblica. A iniziare dalle scuole, dove come presidenti chiediamo che vengano messi in isolamento solo i ragazzi sintomatici e per il resto si continui con le lezioni. In pratica ragazzi a scuola se non hanno sintomi e scuole
scuole aperte e evitiamo questa ipocrisia di dire che abbiamo aperto le scuole quando abbiamo migliaia di classi scolastiche in quarantena. Bisogna pensare di togliere la suddivisione delle regioni in colori, continua Zaia, naturalmente mantenendo il monitoraggio sull'andamento dei posti letto in area medica e in terapia intensiva. Il principio generale, aggiunge il governatore, è quello della semplificazione dell'approccio, prendendo atto della mutata realtà che ci dice, ad esempio, che il contact tracing è saltato. Sono solo alcune delle proposte che sono ovviamente riassunte in un documento generale che presenteremo per l'ennesima volta al Ministro della Salute. E a proposito di scuole, perché le scuole sono al centro delle proposte, l'avete sentito, di questo documento che arriverà sul tavolo del ministro Speranza, firma dei governatori italiani, il tema scuole, perché da un lato chiaramente le quarantene, gli isolamenti, le positività interessano i ragazzi, ma interessano naturalmente anche i professori, con una ormai cronica carenza di organico. E allora dall'assessore regionale all'istruzione Elena Donazzan arriva la proposta di richiamare in cattedra i docenti in pensione. Le circolari alle famiglie si susseguono, i calendari scolastici sono pronti a essere cambiati tra supplenze, uscite anticipate o classi poste in sorveglianza o didattica a distanza. La pandemia sta colpendo in modo duro le scuole che si trovano a dover operare su più fronti, tra questi quello degli insegnanti che mancano. Io ho suggerito 2 soluzioni al ministro Bianchi. Primo, quello di richiamare i docenti in quiescenza, in pensione, così come è stato fatto per i medici, e il secondo è quello dell'autotest. Scuole come la sanità, con il rientro volontario degli insegnanti in pensione e l'autotest per bloccare sul nascere possibili contagi. Se le scuole sentinella per ora non sono attive, l'autodiagnosi proposta prima del rientro in classe dopo le vacanze di Natale del presidente del Veneto Luca Zaia potrebbe evitare, almeno con le nuove regole, la didattica a distanza che, oltre a pesare sui ragazzi, pesa sul fronte organizzativo sulle famiglie che devono gestire soprattutto i bambini più piccoli. In Francia c'è, a New York c'è, e al di là di richiamare qualcosa di esterno, l'autotest sarebbe la cosa più veloce per far rientrare in classe studenti e docenti. E c'è un'altra emergenza, ma adesso capiremo qual è la situazione ad oggi, che riguarda un importante comparto economico. Stiamo parlando dell'influenza aviaria, passata probabilmente anche in secondo piano di fronte a quella che è la pandemia, che purtroppo continua a pesare con questa quarta ondata che fatica ad allentare la sua morsa. Eppure è un tema, quello dell'aviaria, che ha interessato tantissime aziende, anche venete, con un bilancio pesante. Ne parliamo insieme all'ospite che vedo in collegamento, la ringrazio, Cristina Zen della Consulta Avicola di Coldiretti Veneto. Buongiorno, grazie per essere con noi. Buongiorno e grazie a voi. Allora, innanzitutto possiamo fare un aggiornamento, il quadro attuale della situazione per quanto riguarda appunto l'influenza aviaria nella nostra regione? Sì, allora, fortunatamente sono 2 settimane che non si registrano focolai in Veneto e questo, diciamo, è una buona notizia. Purtroppo il comparto è stato fortemente danneggiato da questa epidemia di aviaria che c'è stata. Ha comportato tra Veneto e Lombardia un 300 focolai, con tantissimi capi purtroppo che sono andati persi. È stata purtroppo un'epidemia questa molto pesante, non poteva aspettarselo nessuno, il virus è stato molto forte, tanto che a differenza delle altre ondate purtroppo ha colpito tutte le specie, quasi tutte le specie avicole, perché sono stati colpiti, oltre ai tacchini e alle galline ovaiole, che erano le specie diciamo più sensibili a questa malattia, sono stati colpiti anche i broilers, ossia i polli, sono stati colpiti le quaglie, le faraone, e quindi, diciamo, abbiamo avuto veramente un danno per questo comparto. Io la interrompo un attimo perché devo aprire una finestra su Chioggia, dovremmo avere Ilaria Marchiori, se la regia mi dà conferma.
Eccola qui, vedo Ilaria Marchiori a Chioggia perché è stato aperto un nuovo Covid Point. Di che cosa si tratta, Ilaria, insieme al tuo ospite? Buongiorno a te. Sì, buongiorno Francesca, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo qui insieme al direttore generale dell'ULSS 3 Serenissima, Edgardo Contato, perché oggi qui a Chioggia, siamo nella sede dell'autorità portuale, è stato aperto tra l'altro in tempi record, perché direttore, innanzitutto benvenuto, ci eravamo visti solo qualche giorno fa e l'avevamo annunciato, quindi una settimana proprio a farla grande, questo nuovo punto tamponi drive qui a Chioggia. Allora, innanzitutto abbiamo detto tempi velocissimi, è stato messo in piedi davvero in poco tempo. Sì, noi ci eravamo impegnati la settimana scorsa di arrivare qui e risolvere un problema che la popolazione di Chioggia ci aveva manifestato e puntualmente siamo arrivati a risolvere questa situazione. In pochi giorni, in una settimana, i nostri tecnici hanno allestito questa struttura nella quale verranno fatti al momento 250 tamponi al giorno su prenotazioni, ma con la possibilità anche di raddoppiare la risposta alla comunità. Ecco, come funzionerà? Innanzitutto è bene dire su prenotazione. Qui, come in tutti gli altri punti dove vengono eseguiti i tamponi in azienda, sono fatti su prenotazione, e questo per facilitare l'afflusso e sicuramente per evitare i disagi alla popolazione. Noi anche ieri abbiamo fatto oltre 3.000 tamponi. Ne abbiamo fatti, ci hanno dato una mano notevole anche i privati, e di tutta questa mole di lavoro solo uno non era prenotato, anche questo naturalmente è stato fatto. Ecco, una scelta che è arrivata lavorando in sinergia con il comune di Chioggia e anche con l'autorità portuale. Certo, questo spazio ce l'ha messo a disposizione l'autorità portuale, che ringrazio veramente di cuore, perché insieme a questa risposta ci ha consentito anche di dare la risposta su Venezia, nel punto che abbiamo aperto alle Zattere, dove anche lì insieme, facendo sistema, le varie istituzioni hanno risolto un grave problema per la comunità. Ecco direttore, poco fa, parlando anche col sindaco di Chioggia Mauro Armelao, si discuteva delle criticità che andavano affrontate proprio qui a Chioggia. La realizzazione di questo punto è proprio una di queste a cui l'ULSS 3 è andato incontro risolvendo in poco tempo. Lei ha detto prossimo step riguarderà Mestre. Sì, il prossimo step è Mestre, dove anche lì abbiamo avuto dei problemi, sulla viabilità di accesso al piazzale Giustinian, e lì il problema verrà risolto con l'apertura di un drive al Favaro, dove in un grande parcheggio come questo saranno allestite delle postazioni utilizzando più o meno la stessa tecnologia. Quindi si può dire in tutta tranquillità che le prime difficoltà sono state risolte in tempi velocissimi dall'ULSS 3. Certo, noi siamo stati sollecitati e abbiamo visto che effettivamente c'erano delle questioni importanti sia per la popolazione ma anche di carattere generale, di ordine pubblico, e questo è il nostro dovere, è dare delle risposte funzionali affinché certe situazioni non si realizzino più. Ringrazio il direttore generale dell'ULSS 3 Serenissima, Edgardo Contato. Se non ci sono altre domande, Francesca, io restituisco la linea allo studio. Grazie mille, grazie a te Ilaria, grazie al direttore generale per questo nuovo focus da Chioggia. Torniamo a parlare insieme a Cristina Zen della Consulta Avicola col Diretti Veneto. Ci ha dato un aggiornamento sulla situazione per quanto riguarda l'influenza aviaria. Abbiamo capito essere stata un'epidemia molto pesante per le aziende. In questo momento è ancora in corso quella che è la cosiddetta conta dei danni, quindi anche una stima di quante aziende coinvolte, di quanti capi anche abbattuti. È possibile però fare una stima, seppur naturalmente lo diciamo provvisoria, di quelle che sono state le realtà interessate da questo? Guardi, se facciamo il conto che ci sono stati più di 300 focolai tra Veneto e Lombardia, quindi parliamo del Veneto sui 200
270 focolai, sicuramente sono più di 270 aziende avicole coinvolte, perché a volte magari c'erano 2 centri o cosa. I capi abbattuti sono stati milioni, purtroppo, e questo è veramente un grosso danno per il nostro comparto, specialmente per gli allevatori, perché comunque lei si figuri, ci sono aziende che sono ferme da ottobre. Al momento si sta pensando a una ripartenza, ovviamente la ripartenza oculata e graduale, sempre usando il buon senso. Stiamo ripartendo dalle zone a bassa densità, quindi zona di Rovigo, le cosiddette zone verdi. Si sta pensando adesso ad una ripartenza per le aree gialle, quindi a nord dell'autostrada 4 a Verona, però sempre con pochi allevamenti e allevamenti tra virgolette sicuri. Quindi si figuri aziende ferme da ottobre che resteranno ferme ancora altri mesi, il danno che può esserci sia per l'allevamento, per l'azienda agricola, sia per il comparto agroindustriale, perché comunque il danno si è fatto sentire ovunque. Danno che si è fatto sentire in modo uniforme o a macchia di leopardo nella nostra regione? Cioè, quali sono i territori che sono stati maggiormente colpiti? Beh, sicuramente abbiamo la zona di Verona, specialmente Verona Sud, dove c'è la maggior concentrazione di allevamenti. Lì c'è stato veramente un grosso danno. Poi le zone di Padova, Vicenza, siamo stati praticamente... Se lei considera che il totale, cioè il 40% dell'avicoltura italiana si fa in Veneto, le do già il numero praticamente. Il danno, le aziende colpite purtroppo sono qui, sono tra Verona, Vicenza e Padova. Difficile fare una stima a livello economico? Mi sembra di capire. Al momento sì, adesso stiamo facendo una rendicontazione per i danni indiretti, ossia i fermi o allevamento per le aziende agricole, quindi per gli allevamenti. Sarà una stima però fino al 31 di dicembre. Adesso come adesso è molto molto difficile fare una stima del danno economico. Lei stava dicendo che si sta ripartendo, si sta pian piano cercando di far ripartire le aziende. Lei parlava di fasce, ormai il termine delle fasce, ormai abbiamo imparato tutti a riconoscerlo, però insomma è sicuramente diverso in questo caso. Possiamo dire per i non addetti ai lavori che cosa si intende per fascia arancione, fascia gialla, insomma, per quanto riguarda il settore? Le fasce, noi abbiamo le cosiddette fasce verdi, che sono le fasce a medio rischio, dove appunto non c'è una concentrazione così elevata di allevamenti, tali per cui il rischio di diffusione della malattia è medio. Poi abbiamo le zone ad alto rischio, che sono sempre le zone con un po' più di allevamenti, però non così tanti, e poi le zone ad altissimo rischio, che sono le zone rosse, che praticamente partono da Verona, a sud di Verona fino all'A4 e vanno a Vicenza e Padova, sempre al di sotto dell'autostrada A4. E con che modalità si riparte? Con piccoli allevamenti, diceva, e poi immagino che dovranno essere anche delle misure di sicurezza in qualche modo adottate. Cioè, in che modo si sta ripartendo? Allora, si sta ripartendo appunto con le distanze. In questo momento gli allevamenti devono avere una distanza l'uno dall'altro, appunto per evitare che in caso di contagio la malattia si diffonda in maniera repentina. Per quanto riguarda le biosicurezze, dopo l'influenza aviaria del 2017-2018, tutte le aziende avicole si sono praticamente allineate su uno standard di biosicurezza molto elevato. Di conseguenza, per quello che riguarda le biosicurezze, come allevamenti italiani, come allevamenti veneti, siamo tra virgolette messi bene, anche perché anche prima di questa pandemia noi accasavamo sempre in base ad una checklist fatta dai veterinari ufficiali delle varie USL, per cui ci davano l'ok ad accasare oppure no, o con qualche prescrizione. Quindi le biosicurezze ci sono e sono anche alte. Purtroppo questo virus è stato veramente, veramente importante, veramente cattivo, mettiamola così. Riusciranno tutte a ripartire le aziende?
Allora, con il tempo penso proprio di sì, mi auguro di sì, anche perché comunque se lei pensa che dietro un allevamento avicolo c'è una famiglia o ci sono più famiglie che lavorano all'interno e di conseguenza vivono con questo lavoro, sicuramente si ripartirà tutti. Tutto rimane da vedere in quanto tempo, perché purtroppo si sa bene le risorse dopo finiscono e di conseguenza prima si riparte meglio è per un'azienda, perché ad un certo punto si finisce la liquidità. Infatti adesso in molte aziende il problema è la liquidità purtroppo, perché le faccio un esempio. Un allevamento di tacchini maschi potrà riaccasare magari verso marzo, lei conta che ci vorranno 140 giorni per portare a maturazione questi animali, andranno al macello, quindi quell'azienda lì vedrà la prima remunerazione dopo 140 giorni, 160, 170 giorni per il pagamento, quindi lei capisce bene, si tratta di mesi ancora in più. E come si fa fronte a questa mancanza di liquidità? Stiamo anche come Coldiretti, stiamo cercando di dialogare con le istituzioni per cercare appunto di mettere dei fondi ad hoc per avere eventualmente dei finanziamenti, magari con tassi agevolati per le aziende avicole. Stiamo sinceramente appunto, è un dialogo che stiamo intrattenendo in questi giorni tra appunto le istituzioni, anche con le altre associazioni di categoria, per cercare di portare a casa qualcosina per gli allevatori. Perché purtroppo anche i danni indiretti che ci vengono comunque messi a disposizione per la parte che riguarda la comunità europea e la parte che riguarda lo Stato italiano, nella passata epidemia sono arrivati dopo 3 anni, quindi sono tempi lunghi purtroppo. Le chiederò se poi anche come Coldiretti Veneto, poi con Coldiretti Nazionale vi state muovendo per chiedere al governo delle misure per far fronte a quelle che sono naturalmente le perdite subite dagli allevamenti a causa proprio dell'aviaria. Io però le chiedo scusa, ma ho un'altra finestra di cronaca da aprire. Ci colleghiamo con Lorenzo Maier dal Lido di Venezia, perché questa mattina dalle acque della laguna è stato ripescato il corpo senza vita di un uomo, indaga la polizia. Buongiorno Lorenzo. Buongiorno Francesca, a te e a tutti. Allora, che cosa si sa di questo corpo ripescato questa mattina? Si tratta di un uomo? Purtroppo, come dicevi giustamente, è stato un risveglio un po' traumatico, nel senso che intorno alle 9 su segnalazione chiamata della Polizia di Stato sono intervenuti i vigili del fuoco perché sembrava chiaro che dall'acqua della laguna emergesse, affiorasse un cadavere. Dopo le prime verifiche sono stati realizzati anche i sommozzatori nei pressi di una barca lì ormeggiata nella vicinanza, e effettivamente le prime sensazioni purtroppo erano quelle giuste, cioè è emerso il corpo di una persona ormai senza vita, quindi nonostante siano stati chiamati i soccorritori, l'ambulanza, il 118, non c'era già più nulla da fare. Si tratta di un giovane, ancora abbiamo notizie un po' frammentarie, nel senso che si è in attesa un po' anche del medico legale, tutti i vari accertamenti, anche l'autorità giudiziaria. Si tratterebbe, usiamo il condizionale per i motivi che ho appena detto, comunque di un giovane di 30 anni residente nel comune, non al Lido ma a Marghera, in terraferma. Ovviamente non si sa ancora i motivi che possono aver portato al decesso, sembra che non vi siano comunque segni di violenza, insomma, o di poter pensare a qualcosa di efferato, però purtroppo la sostanza non cambia, nel senso che la persona era ormai priva di vita. Grazie Lorenzo, se hai poi ulteriori aggiornamenti chiedici la linea in qualsiasi momento. Sì, ecco, quello che posso dirvi, che forse è utile anche per chi magari non conosce la zona, che ci troviamo nella parte del Lido, lato nord, una parte a riposto di un piccolo ponte non automobilistico, non viario ma pedonale, che collega via Cipro a via Rovigno, nella zona di un supermercato. Ecco, ti ho dato questo
piccolo inquadramento geografico per spiegare che si tratta di una zona non molto frequentata. Il decesso sicuramente è avvenuto qualche ora prima rispetto al ritrovamento, per cui è anche una zona dove è anche purtroppo facile che con il buio, con le temperature di questo periodo si possa anche scivolare, ecco, per chi non è esperto. Chiaramente sono comunque aperte tutte le ipotesi, non si esclude nulla, ma in questa zona non c'è un parapetto, un guardrail che possa evitare le cadute, per cui questa è anche una delle piste, insomma, che vengono seguite, la caduta accidentale, come potrebbe trattarsi di qualche cos'altro. Comunque un decesso recente, ecco, non un ritrovamento di un cadavere che sarà stato in acqua per molto tempo. Tutte si indaga, insomma, a 360 gradi, si cercherà di capire innanzitutto, di dare un'identità a questa persona e poi di capire cosa potrebbe essere successo. Lorenzo, grazie davvero, grazie a Lorenzo Maier. Se dovessi avere altri aggiornamenti da darci, chiedici la linea. Grazie Lorenzo, buon lavoro. Certo, a voi. Cristina Zen, consulta avicola Coldiretti Veneto. Quello che volevo capire era se a livello veneto e nazionale chiederete al governo di intervenire con delle misure ristoratrici per quelle aziende che hanno subito a causa proprio dell'aviaria queste perdite ancora difficili da conteggiare, ma sicuramente delle perdite molto molto importanti. Beh sì, sicuramente ci siamo già mossi, il nostro presidente Ettore Prandini ha già avuto degli incontri, dobbiamo dire che però c'è già per legge la possibilità o meglio la certezza di essere risarciti, perché come allevatori riceveremo non si sa quando dei risarcimenti che vengono appunto chiamati danni indiretti per il fermo degli allevamenti. Nel tempo in cui i nostri allevamenti rimarranno fermi sicuramente riceveremo degli aiuti che saranno dati al 50% dalla Comunità Europea e al 50% dallo Stato italiano. Il problema qual è in questo momento? Che questi aiuti purtroppo non saranno immediati, come avevo anticipato prima. Purtroppo nel 2017 questi aiuti sono arrivati dopo 3 anni. Purtroppo dopo 3 anni alcune aziende avevano già chiuso i battenti perché non ce l'hanno fatta. Infatti adesso stiamo valutando assieme con le istituzioni, ripeto, sia regionali che nazionali, dei piani per aiutare, insomma, queste aziende. Proprio per evitare che si ripeta quanto accaduto, cioè che le aziende siano costrette poi a chiudere perché non riescono a stare dentro ai costi. Esatto. Esattamente. Veniamo ad un altro tema che pesa altrettanto, ne abbiamo parlato prima anche con il presidente di Confindustria Carraro, ed è il tema del caro bollette, dei costi dell'energia elettrica. Ne abbiamo parlato sotto tanti punti di vista, per i privati cittadini, per le aziende appunto, ne abbiamo parlato per le scuole, ma è un tema che vi riguarda anche in prima persona, anche voi come allevatori. Sicuramente se lei pensa che per i costi di allevamento l'80% lo fanno le bollette dell'energia elettrica e del metano, lei capisce bene che in un allevamento avicolo questo rincaro delle bollette è una mazzata ulteriore oltre a quello che stiamo già vivendo, perché ovviamente i nostri allevamenti hanno raggiunto delle tecnologie molto avanzate. Si parla di aria forzata, quindi si parla di ventilatori che vanno H24 e di conseguenza energia elettrica a go-go. Sicuramente questi rincari non aiutano, in questo momento proprio per il nostro settore non aiutano nella maniera più assoluta. Anche qui ci stiamo un attimo guardando intorno per capire come si può fare, però siamo tra virgolette tutti nella stessa barca. I rincari sono tanti e molto probabilmente cercheremo di vedere che cosa si può fare per andare ad alleggerire questa cosa. E sono arrivate le prime bollette, cioè quantifichiamo questo aumento, intorno a che cifra si aggira, in che percentuale? Allora, l'energia elettrica per noi è più che duplicata. Abbiamo avuto un aumento più del 50%,
sì, 50%, più duplicata. Il metano invece per il riscaldamento, ovviamente, perché comunque noi dobbiamo anche riscaldare i capannoni, siamo arrivati alla soglia della triplicazione, si è quasi triplicato. Non è facile, mentre per chi ha ancora il GPL diciamo non ha avuto questa grossa impennata, però ormai le aziende che sono rimaste col GPL sono poche. Lei ha detto stiamo cercando di capire come arginare questi aumenti. Allora, prima con il presidente Carraro si diceva che ci sono delle aziende che hanno deciso di spostare la produzione alla sera, di notte, quando i costi dell'energia sono minori, ma nel vostro caso non è possibile questo. No. E quindi? No, perché gli animali sono H24. Sì. No, si sta valutando, molti stanno valutando, chi non l'ha fatto, l'impianto fotovoltaico sui tetti di capannoni, di modo da produrre un po' di energia per autoconsumo. Tanti si stanno praticamente mettendo insieme per fare dei gruppi d'acquisto in modo da spuntare un po' il prezzo, però più di questo non riusciamo a fare. Cioè è la buona volontà degli imprenditori veneti che viene fuori come sempre, però c'è bisogno di un intervento a livello nazionale all'origine del problema. Sicuramente sì, molto probabilmente si dovrà pensare a qualche soluzione, perché effettivamente un aumento così è veramente deleterio per tutti, perché se pensiamo anche, ma tutto il comparto zootecnico, perché se pensiamo anche alle stalle di vacche da latte che già anche loro stanno avendo un periodo non facile, e per l'aumento dei cereali, quindi per l'aumento dei mangimi, e in più ci mettiamo anche questa stangata con ste bollette, il latte che lo sappiamo bene non viene pagato in maniera corretta, e di conseguenza è un disastro un po' per tutti. Anche perché poi alla fine il tutto ricade sul consumatore finale. Già in questo periodo c'è un allarme relativo ai costi poi delle materie finali, quelle che ci arrivano nei supermercati, e questo va a pesare sulle tasche delle famiglie. Cioè è un circolo che poi arriva naturalmente a noi consumatori. Sì, purtroppo sì. Purtroppo sì, e anche per quello che è per il nostro comparto, oltre appunto al problema dell'aviaria, quindi a questa spada di Damocle che comunque abbiamo sulla testa, c'è anche il resto, di conseguenza l'aumento c'è, e l'aumento c'è purtroppo nel supermercato. Qual è lo stato di salute del settore avicolo? Abbiamo parlato di tanti temi, sicuramente l'aviaria non ha aiutato, però qual è in tempi normali, cioè senza questa problema legato proprio all'aviaria, i costi dell'energia non stanno aiutando, però la pandemia ha influito nel sistema, la pandemia da Covid naturalmente ha influito nel settore. Qual era lo stato di salute prima di quest'altra epidemia dovuta all'aviaria per il vostro settore in Italia, in Veneto? Sì, diciamo che il comparto avicolo è un comparto che va bene, perché comunque vuoi anche la tendenza delle persone a mangiare sempre più carne bianca, via discorrendo, e anche perché la carne italiana risulta essere la più sicura in assoluto, perché i controlli che abbiamo in Italia e la qualità della carne che facciamo in Italia è effettivamente molto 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 buona. Era un comparto, lei si figuri, è l'unico comparto che è autosufficiente, perché noi produciamo in autosufficienza per quello che riguarda il consumo del nostro paese Italia. Quindi è un comparto che va bene. Purtroppo anche qui c'è stato fatto uno sgambetto, e vedremo, sicuramente ci rialzeremo come ci siamo rialzati altre volte, perché non dimentichiamoci che purtroppo l'aviaria c'è già stata, abbiamo avuto nel 2000, l'abbiamo avuto nel 2017, ci rialzeremo anche stavolta, perché comunque gli imprenditori veneti non si lasciano demoralizzare da queste cose. Sicuramente avremo bisogno di aiuto.
Lei ha detto che la carne italiana è la più sicura, eppure spesse volte sulle nostre tavole arrivano prodotti, arriva quella concorrenza sleale di prodotti non italiani, spacciati magari per italiani. L'aumento dei costi che inevitabilmente ci saranno, proprio legati ai tanti temi che abbiamo toccato, vi preoccupano da questo punto di vista, proprio per la concorrenza che arriva da oltre i nostri confini? Oddio, per quello che riguarda la carne bianca, fino a prima appunto di questa pandemia da aviaria non ci preoccupava più di tanto. Di conseguenza io confido che la gente continui a guardare bene l'etichetta e continui a vedere prodotto macellato e confezionato in Italia, di conseguenza continui a comprare la carne allevata in Italia. Ripeto, è una carne sicurissima perché comunque abbiamo dei controlli serrati e soprattutto gli allevatori veneti sono arrivati ad uno standard qualitativo allevatoriale che è veramente invidiabile. Grazie davvero Cristina Zen, grazie perché ci ha fatto un quadro molto molto completo della situazione e naturalmente in bocca al lupo per i prossimi mesi che saranno molto delicati per questa ripartenza del vostro settore. Grazie e buon lavoro, a presto. Cristina Zen della Consulta Avicola di Coldiretti Veneto, buon lavoro. Grazie mille a voi. Grazie, questo era un altro focus su un problema che ha interessato un settore decisivo, molto molto importante. Avete sentito il peso che ha a livello veneto il settore avicolo, duramente provato dall'influenza aviaria, ora a pesare anche i costi dell'energia e naturalmente ha detto noi siamo pronti a ripartire perché la volontà degli imprenditori veneti è sempre quella di ripartire dopo aver subito uno sgambetto, però abbiamo sicuramente bisogno di aiuto. E questo è naturalmente un altro punto di vista, un altro focus e c'è poi appunto il caro bollette che pesa su tante categorie, piccole e medie imprese come quello dei ristoratori ad esempio. Allora abbiamo fatto un giro proprio nel mondo delle piccole e medie imprese per capire come questo caro bollette sta pesando e in che modo lo si sta affrontando. Rispetto all'altro anno l'aumento carta alla mano è proprio questo, oltre il 220%. Il caro bolletta si fa pesantemente sentire, specialmente nelle tasche di chi svolge un'attività commerciale o è un piccolo o medio imprenditore. Continua il nostro viaggio alla scoperta di come gli imprenditori bassanesi stiano affrontando questa situazione. Questa volta siamo andati a vedere il mondo della ristorazione. Ha colpito i mesi di ottobre, novembre e dicembre, sarà così anche la bolletta di gennaio e quella di febbraio e dopo dicono che comincerà a scendere un po' alla volta. Aumenti che diventano sempre più insostenibili e che vanno a quantificarsi in altri aumenti che riguardano le materie prime. E noi stiamo subendo aumenti sulle materie prime, sul vino, perfino perché è aumentato il vetro, fino ad arrivare poi anche alle imposte locali ovviamente. Nonostante in fatture siano indicate una serie di detrazioni causa Covid, l'importo di queste rimane uguale o maggiore rispetto agli anni passati, nonostante la mole di lavoro e pertanto la produzione si sia drasticamente ridotta. In questo momento dobbiamo subire passivamente questi aumenti, noi infatti siamo, credo, come categoria sia di albergatori che ristoratori molto arrabbiati, sono costi, ripeto, insostenibili. Nessuna azienda può rimanere in piedi con questi costi. E poi c'è tutta la partita che riguarda i territori montani, è quella dei finanziamenti europei. Adesso c'è un nuovo spazio, un nuovo servizio di Camera di Commercio e GAL Prealpi e Dolomiti destinato a imprese ma anche alle famiglie. Diamo l'opportunità alle imprese del territorio di conoscere ovviamente quali sono le opportunità che la Comunità Europea mette a disposizione con i bandi, ma non solo alle imprese ma anche alle famiglie e ai giovani, perché questo si rivolge a 360 gradi a tutta la popolazione, non solo bellunese ma sia di Verona che di Vicenza. Guarda tutta la montagna veneta il nuovo servizio avviato dalla Camera di Commercio di Treviso Belluno con il GAL, il gruppo di azione locale Prealpi e Dolomiti. L'obiettivo: favorire l'accesso ai bandi dell'Unione
dell'Unione Europea. Non c'è infatti soltanto il PNRR, la partita delle partite, le opportunità per le terre alte stanno anche nella cooperazione transfrontaliera e negli strumenti specifici dedicati ai privati, spesso ancora poco noti. C'è una carenza di conoscenza dell'Europa, direi a 360 gradi, a partire dalle famiglie alle imprese, e questa nuova azione deve proprio aiutare a far conoscere e a far capire che la comunità europea è una comunità non solo di decisioni, non si può far questo, non si può far quello, ma bensì di sviluppo economico e non solo economico. Innovazione per le imprese e la pubblica amministrazione da un lato, sostenibilità soprattutto alimentare dall'altro, queste le priorità del nuovo ufficio che, nonostante i tempi ancora di pandemia, sarà fisico. Gli uffici del centro Europe Direct sono aperti tutti quanti i giorni dal lunedì al venerdì e sono aperti sia fisicamente presso la nostra sede a Trichiana e da oggi anche presso la Camera di Commercio di Belluno e Treviso, sede di Belluno, ma sono contattabili da sempre telefonicamente e per tutte le imprese, per tutti i cittadini che vogliono avere informazioni, gli uffici ovviamente si rendono a disposizione per dare qualsiasi tipo di informazione a 360 gradi sulle opportunità che l'Europa sta portando avanti in questi mesi. E Venezia si appresta a diventare zona logistica semplificata, un progetto che prevede di portare investimenti sull'ordine dei miliardi e decine di migliaia di nuovi posti di lavoro. A Roma c'è stato un nuovo passo avanti per questo progetto. Investimenti economici per 2 miliardi e mezzo di euro in 10 anni, 177.000 nuovi posti di lavoro, incremento dell'export del 40% e dell'8,5% del traffico portuale. Sono cifre da capogiro, quelle che secondo le stime indicate nel piano di sviluppo strategico potrebbero mettersi presto in moto con l'istituzione della zona logistica semplificata Porto di Venezia Rodigino, il cui protocollo d'intesa è stato sottoscritto dal presidente della regione Zaia con il ministro per il Sud e la coesione territoriale Mara Carfagna. Per Venezia e altri 15 comuni della provincia di Rovigo si aprono scenari fortemente favorevoli. Diventeranno aree molto attrattive per le imprese perché saranno zone con una fiscalità particolare, saranno proprio, questo è forse l'aspetto più interessante, avranno una fiscalità diversa, molto più interessante rispetto al resto del territorio. Potranno essere destinatarie di risorse regionali, governative, europee, insomma diventa, e poi le agevolazioni burocratiche, quindi sappiamo la burocrazia quanto pesi nella nostra impresa, ecco, anche questo è l'altro aspetto interessante. Lo stato di avvio della zona logistica semplificata Porto di Venezia Rodigino potrebbe avvenire entro la fine dell'anno e rappresentare tra l'altro quel rilancio in grande stile che Porto Marghera attende da anni. Lei mi dà la possibilità di urlare a chi ci sta seguendo, soprattutto ai parlamentari veneti, la necessità vitale di rifinanziare la legge speciale per Venezia. Abbiamo bisogno di risorse fresche e nuove per mettere in atto tutti quegli interventi che servono per mettere in asse Porto Marghera, la laguna. Che genere di imprese lei vede un domani nell'area di Porto Marghera? Noi siamo convinti che una delle energie del futuro sarà l'idrogeno. Ecco, io immagino Venezia che accoglie questo tipo di iniziative, questo tipo di impresa. Ci sono alcuni aggiornamenti di cronaca, ma non solo, che leggiamo dal sito del Gazzettino. Partiamo da Rovigo, dove questa mattina, intorno alle 10, c'è stato un incidente che ha coinvolto un monopattino condotto da una giovane donna che è rimasta ferita. È accaduto in viale Posta Adige. L'impatto è avvenuto tra il monopattino, appunto, dove si trovava una ragazza di origini nigeriane, e una Panda guidata da sempre da una giovane donna. L'impatto non sembrerebbe essere stato particolarmente violento, ma naturalmente, insomma, pensate, una macchina contro un monopattino, le conseguenze possono essere molto gravi. La donna a bordo del monopattino ha riportato gravi traumi ed è stata ricoverata in ospedale. Adesso, come annunciato, ci colleghiamo con Padova, con la nostra Chiara Gaiani, che ci aggiorna sulla tragedia che ha coinvolto Carlo Alberto Conte, il ragazzino 12enne delle Fiamme Oro Padova, che domenica
durante una gara di atletica a Vittorio Veneto sia casciato a terra per un arresto cardiaco. Ieri sera è stata dichiarata la morte ed è una giornata di shock, di lutto per il mondo dell'atletica, ma non solo. Buongiorno Chiara. Buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori. Ti confermo che Padova si è svegliata, come diceva il funzionario di polizia delle Fiamme Oro, con il cuore molto pesante, come lo è stata da domenica nel pomeriggio, quando si è diffusa in città la notizia dell'attacco cardiaco subito da questo ragazzo di soli 12 anni, Carlo Alberto Conte. Uno shock per la famiglia, tra l'altro molto conosciuta in città, c'è tutta la città vicina a questa famiglia, uno shock per le Fiamme Oro. Noi abbiamo raccolto l'intervista dell'allenatrice Rosanna Martin di Carlo Alberto, che ci ha raccontato la gioia per la prima gara di atletica di questo nuovo gruppo di ragazzi e il dramma che si è consumato poche ore dopo l'arrivo sulla pista di Vittorio Veneto. Ci hanno creduto tutti fino all'ultimo. Uno shock anche per i compagni di classe di Carlo Alberto, frequentava la scuola media Pascoli. Questa mattina è stata la vicepreside a portare 3 rose bianche sul banco di Carlo Alberto. Con loro ci sono i loro insegnanti e i loro psicologi, tutti a chiedersi perché un ragazzo solare, ci hanno raccontato, un ragazzo buono, un ragazzo che amava l'atletica e che avrebbe potuto fare solo 2 allenamenti a settimana, invece insisteva con i suoi genitori per riuscire a farne 3. Ovviamente noi continueremo a seguire questa tristissima vicenda, anche noi che facciamo questo mestiere con il cuore pesante, perché è sempre molto difficile raccontare queste storie che sono davvero inspiegabili, queste storie di ragazzi normali, ragazzi che potrebbero essere i nostri figli, che nel giro davvero di un soffio purtroppo perdono la vita. Grazie Chiara, non so se avevi altro da aggiungere. Noi, se vuoi ti do. Sì, sappiamo che tu hai partecipato. Purtroppo insomma il nostro mestiere ci porta a cambiare pagina, come si suol dire. Naturalmente poi questa sera nelle edizioni regionali dei nostri telegiornali parleremo a lungo della tragedia di Carlo Alberto, perché anche i colleghi di Treviso andranno a sentire il primario della cardiologia di Treviso e gli organizzatori dell'evento di Vittorio Veneto. Voi avete sentito la squadra di Carlo Alberto e quindi daremo molto spazio a questa tragedia che ha scioccato, come hai detto tu, non solo Padova ma tutto il Veneto, per questo ragazzino. Abbiamo visto poco fa, mentre tu parlavi, il suo sorriso. Tu sei appena stata alla conferenza stampa all'ULSS. Sì, veramente mi sono staccata al volo, come siamo abituati a fare. È ancora in corso in questo momento, sta parlando il professor Ivo Triberio, che è il direttore della rianimazione centrale dell'azienda ospedaliera. Finalmente direi diamo una buona notizia, e la pressione sulle rianimazioni sta scendendo. Sono 26 le persone ricoverate in questo momento, ma il dato ormai è stabile. Da circa una settimana appunto la pressione sta scendendo e le 2 rianimazioni che l'azienda ospedaliera aveva dedicato alle persone malate di coronavirus sono diventate rianimazioni miste, e cioè si possono accogliere anche altri pazienti. C'è una tendenza generale di ricoveri alla discesa, insomma davvero forse il picco l'abbiamo raggiunto. Grazie davvero Chiara, ti lasciamo rientrare in conferenza stampa. Grazie davvero a Chiara Gaiani e buon lavoro, a presto. A voi. E c'è un aggiornamento proprio sulla vicenda di Carlo Alberto Conte, il ragazzino di 12 anni. Siamo incapaci di accettare quanto ti è accaduto, di venire a patti con i tanti giorni di gioco, di gare, di studio, di avventure che ti spettavano e che ti sono stati tolti. Sei diventato così da subito parte delle nostre vite, che abbiamo pensato quel giorno di non organizzarne più di gare, di non segnare più all'alba i percorsi, di non impegnarci più tra mille complessità per mettere insieme giornate di allenamenti e di eventi che permettono ad atleti come te di gareggiare e di esprimersi. È il passaggio che gli organizzatori del Cross Città della Vittoria, proprio la gara podistica di Vittorio Veneto, alla quale domenica scorsa aveva preso parte Carlo Alberto, rivolgono al giovane scomparso. Questo insomma è un estratto della lettera che continua a quanto ti è successo, a come hai portato via con sé una parte della gioia che ci ha sempre ripagato di tutti gli sforzi che ogni giorno facciamo solo per vedervi correre. Vogliamo dedicarti la gara, questa storia che ci ha impegnati per 37 anni e che ci ha permesso di conoscerti. Non ti è stato concesso quel giorno di raggiungere il traguardo, ma vorremmo che chiunque correrà in futuro, per quanto riusciremo ad organizzare,
corra per una gara e un traguardo che portano il tuo nome. E questa dunque è la dedica straziante, possiamo dirlo, che gli organizzatori del Cross Città della Vittoria hanno dedicato a Carlo Alberto. Ci fermiamo per il meteo, la pubblicità e poi torniamo in diretta. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. Anticiclone sull'Italia, tempo stabile ma con alcune insidie, nebbie anche fitte e problema smog. Il dettaglio di mercoledì 26 gennaio. Sul Veneto cielo in prevalenza nuvoloso in pianura con nebbie diffuse, in parziale dissolvimento in mattina e localmente in nuova formazione di sera. In montagna e sulle prealpi maggiori schiarite in giornata. Prosegue la fase siccitosa, le ultime precipitazioni degne di nota a livello regionale risalgono infatti a inizio gennaio ed ecco che dovremo fare i conti anche con l'elevata concentrazione di sostanze inquinanti nei bassi strati dell'atmosfera. Quella di mercoledì sembra proprio essere la giornata peggiore in pianura padana. Un graduale miglioramento poi dovrebbe avvenire giovedì quando si avrà un certo rimescolamento dell'aria. Ma diamo uno sguardo alle temperature. Le minime saranno comprese tra -2 e 2 gradi, massime invece sui 3-5 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, qualche nube al mattino ma non sono previste piogge, ampio soleggiamento a seguire. Temperature minime tra -1 e 2 gradi, massime sui 4-7 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo un ampio soleggiamento dappertutto, il cielo risulterà terso e limpido. Temperature minime intorno a -1 grado, massime sui 9-11 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Rieccoci in diretta, proseguono le votazioni alla Camera in questa terza giornata per l'elezione del Presidente della Repubblica. Si preannuncia, lo abbiamo detto, un'altra giornata senza un nome, anche perché continuano le trattative tra i partiti proprio per trovare un nome sul quale convergere, ma trattative che sembrano ancora in alto mare. Buongiorno ad Alberto Villanova della Lega e buongiorno a Roberto Grigoletto del Partito Democratico, ben ritrovati. Buongiorno a voi. Buongiorno, grazie. Buongiorno, e allora iniziamo subito da qui. Villanova, potrebbe essere domani la giornata giusta, le trattative sono in corso e si fatica a trovare un punto in comune. Ieri l'abbiamo detto, 3 nomi presentati dal centrodestra, bocciati dal centrosinistra, si torna a parlare anche del Premier Draghi. Sì, devo dire che anch'io sto seguendo come voi a distanza quelle che sono le dinamiche per l'elezione del Presidente della Repubblica. L'unico appello che mi sentirei di fare è quello di fare velocemente, cioè di trovare una soluzione condivisa nel più veloce tempo possibile, perché ovviamente la situazione del nostro Paese richiede che ci sia un Parlamento e un governo sul pezzo, che ci sia un Presidente della Repubblica che si insedi in tempi rapidi, anche perché vediamo oltre a quelle che sono le grosse difficoltà legate al momento economico, quindi l'aumento delle bollette che sta mettendo veramente in grossa crisi le nostre aziende, le nostre famiglie. Vediamo quella che è una crisi a livello internazionale a poche centinaia di chilometri da qui con l'Ucraina, con quello che sta succedendo in Ucraina. Io credo che sia veramente indispensabile avere un governo, nel senso proprio una direzione per il nostro Paese che sia stabile, che sia salda e che venga trovata nel più breve tempo possibile. Leggiamo oggi sui giornali, sentiamo quello che ci viene raccontato da chi è a Roma in questo momento, che ancora un nome non c'è, ci sono state delle proposte. Per la prima volta dopo 30 anni ci potrebbe essere un Presidente della Repubblica espressione del centrodestra, questo penso sia comunque un'occasione da non perdere. È logico che dobbiamo puntare su personalità
di spicco, su personalità riconosciute con un'autorevolezza e che possano comunque essere un arbitro per quello che è il dibattito politico nel nostro paese. Rigoletto, una situazione difficile, un nodo difficile da districare, almeno leggendo insomma quello che scrivono i giornali, le notizie che arrivano da Roma. Sì, probabilmente non più di altre volte, perché anche in passato abbiamo assistito insomma a questi momenti difficili di travaglio, vorrei dire, prima del parto del nuovo Presidente della Repubblica. Concordo anch'io con il consigliere Villanova che è necessario davvero fare presto. Io apprezzo la proposta, devo dire, ma non perché l'ha fatta Letta, ma voglio dire perché è venuta in un momento che secondo me è questo, che sarebbe opportuno davvero che si chiudessero dentro a pane e acqua, buttassero via la chiave, tutti quanti insieme trovassero quell'arbitro, giustamente, che è stato invocato anche da Villanova e che deve essere il Presidente della Repubblica. Non è facile questa volta perché bisogna ammetterlo, nessuno dei due schieramenti, né di centrodestra né di centrosinistra, hanno la maggioranza, un insieme di minoranze, frastagliato questo Parlamento e quindi la difficoltà sta anche qui, e poi ci sono chiaramente dei calcoli. Io alla fine credo e continuo a credere che il migliore candidato, per non perderlo, perché ce n'è ancora bisogno e comunque perché il profilo è importante, di spessore, sia senz'altro quello del Premier Draghi. Credo lo pensino anche i leader dei partiti, da Salvini a Letta, a Renzi ad altri, alla Meloni, magari forse un po' meno alla Meloni, ma insomma lo pensino la maggioranza dei leader politici e che stanno trattando anche per il dopo, perché chiaramente Draghi dovrà lasciare il governo. Quindi credo che la trattativa, più che sul nome, si stia concentrando proprio sull'assetto del prossimo governo, comprensibile la politica, ecco, però che magari chiudano un po' allora questa vertenza e ci diano domani, dopodomani al massimo, il nuovo capo dello Stato. Ecco, questo aprirebbe, faccio la domanda a lei Rigoletto e poi voglio sentire anche Villanova, aprirebbe appunto un ulteriore piano di confronto, quello di capire chi dovrebbe sostituire Draghi se il Premier dovesse salire al Quirinale, e non è facile perché, lo ripetiamo, lo avete detto voi chiaramente, il Paese ha bisogno di stabilità e di una continuità del lavoro portato avanti da Draghi, riconosciuto da più parti come un lavoro buono in un momento così particolarmente delicato. Sì, si aprirebbe anche questo contenzioso, sono d'accordo su questo. Io credo che però ci debba essere anche da parte della politica la riappropriazione anche della responsabilità di guida del Paese e di governo. Tradotto significa, dal mio punto di vista, che con un tecnico che ha saputo fare bene, molto bene, come Mario Draghi al Colle, alla Presidenza della Repubblica, io penso che sarebbe doveroso e giusto, per rispondere anche alla volontà popolare, che ora il capo del governo poi fosse un capo politico, e quindi prende l'idea che poi i leader della maggioranza, di questa maggioranza, io auspico questa maggioranza perché io credo in questa maggioranza che sostiene il governo Draghi, possa trovare un premier politico, possa di un governo che dove trovino espressioni gli attuali partiti, forze politiche che lo sostengono, e quindi riconfermino questa alleanza, e un premio, ripeto, politico, perché comunque il tecnico che dà garanzie anche in Europa, anche a fronte delle preoccupazioni, ne ricordava Villanova, concordo, dell'Ucraina, ma anche del PNRR, ma anche della pandemia che comunque dobbiamo ancora seguire, purtroppo non ne siamo ancora usciti. Io penso che Draghi sia una garanzia comunque al Colle, e un premier politico penso che possa portare avanti il buon lavoro che Draghi, l'ottimo lavoro anzi che Draghi ha fin qui portato avanti. Villanova, Draghi al Quirinale sì o no? Ed eventualmente, poi lo chiedo anche a lei Rigoletto, chi ha il suo posto a Palazzo Chigi? Ecco, questa è una bella domanda. Diciamo che sul fatto dell'autorevolezza di Draghi e sulla caratura della persona penso ci siano pochi dubbi. Il grande dubbio che mi sento di esprimere è quello di dire, se si riuscisse a fare un governo alternativo a quello di Draghi, l'Italia può permettersi di restare senza governo, quindi di andare magari a elezioni
e quindi lasciare sguarnito il governo in una situazione di tensione così forte come quella che stiamo vivendo in queste settimane e vivremo sicuramente nei prossimi mesi, perché come dicevo prima c'è anche la tensione internazionale per quello che riguarda l'Ucraina. Io faccio presente anche un tema in questo momento dove gran parte dei ministri, dei primi ministri e dei ministri degli esteri stanno lavorando proprio per risolvere questa situazione. Noi abbiamo il nostro ministro degli esteri che è impegnato invece in Parlamento per gestire l'elezione del capo dello Stato. L'Italia se lo può permettere, cioè possiamo permetterci di subire quello che sta succedendo al di fuori dei nostri confini, come ad esempio l'aumento delle bollette, senza avere un governo stabile, un governo che possa guidare la nave in un periodo di burrasca come questa? Questa è una domanda che secondo me bisogna farsi anche nel senso, cioè proprio di portare fuori gli italiani da una situazione che potenzialmente sta diventando veramente molto molto difficile. Già adesso è difficile, però nei prossimi mesi potrebbe diventare ancora più difficile. Allora Draghi sicuramente come capo dello Stato sarebbe una figura di primissimo livello, riconosciuto a livello internazionale, e su questo nessuno dei dubbi. Ho dei grossi dubbi sul fatto che qualcun altro possa tenere in piedi una maggioranza molto eterogenea come quella che sta sostenendo il governo Draghi in questo momento. Non vedo delle personalità, facendo anche i conti, di sicuro un leader dei maggiori partiti che sostengono il governo non andrà sicuramente a fare il primo ministro per ovvie ragioni. Non vedo altri tecnici o altri politici che possano tenere insieme una maggioranza così diversa, così eterogenea. Quindi vedo una situazione molto stretta, un collo di bottiglia che dobbiamo attraversare. E sinceramente, quando dicevo prima, l'importante è che si faccia presto, cioè si arrivi a un nome condiviso che veramente rappresenti l'Italia, rappresenti gli italiani, sia abile nel garantire, nel dare proprio quel ruolo di garanzia che necessita il capo dello Stato, e allo stesso tempo faccia lavorare e faccia stare sul pezzo il governo, perché abbiamo bisogno di un governo in carica in questo periodo. Rigoletto, Villanova dice: non vedo un'altra figura tecnica dello spessore di Draghi che possa tenere insieme una maggioranza che sappiamo essere sempre molto molto sul filo del rasoio, con grosse differenze al suo interno. Beh, guardi, i tecnici secondo me di tecnici se ne trovano. Io ripeto, sarei dell'idea che se Draghi andrà, come personalmente auspico, al Quirinale, si possa trovare un premier politico. E bisogna fare presto, concordo con Villanova assolutamente, per tutte le ragioni che lui ha ricordato, quindi è assolutamente urgente eleggere il nuovo capo dello Stato. Per quanto riguarda poi il ruolo di premier, in questi giorni si sono fatti parecchi nomi. Io personalmente tifo comunque per una donna e penso che sarebbe il momento, se non è questo per la Presidenza della Repubblica, che perlomeno la guida del governo, perlomeno, che non è una diminuzione chiaramente, però insomma che il ruolo di capo del governo possa essere affidato ad una donna. Ne sono venute fuori parecchi nomi di donne, più di qualcuno insomma, dalla Belloni alla Cartabia. Per la verità è uscita anche la Casellati, ma la Casellati, con tutto il rispetto per la seconda carica dello Stato, io ricordo quando diceva che sosteneva appunto la tesi della nipote di Mubarak, di Berlusconi, quindi sinceramente non credo proprio che sia la persona più indicata. Ma donne, voglio dire, ripeto, la Belloni, la Cartabia, ce ne sono insomma che potrebbero guidare il governo. Certo, questi sono profili più tecnici sicuramente. Ovviamente un premier politico, penso anch'io, non un leader, perché chiaramente siamo una maggioranza in questo momento talmente eterogenea che chiaramente non può prevalere Letta o Salvini evidentemente in un governo di questo tipo, ma un esponente magari di seconda fila, come si chiama, ma non meno per questo autorevole, si può trovare. La questione è questa, ma sinceramente io credo anche che stiano discutendo, ma credo io, perché leggo, non è che adesso io ovviamente ho doti di divinazione o perché ho contatti particolari, ma da quello che capisco insomma dalla lettura dei giornali e ascoltando i telegiornali, che in realtà stanno trattando per il governo, stanno trattando i ministeri, stanno trattando certamente anche la guida del governo, ma
ma in realtà la suddivisione dei posti al governo. Quindi sinceramente io credo che farebbero bene a chiudere questa trattativa, non c'è da scandalizzarsi, perché è giusto, c'è da dare un governo al paese dopo l'elezione del capo dello Stato, e si sbrigassero in modo da poter andare avanti con il nuovo Presidente della Repubblica e il nuovo governo. Villanova, una donna, se non alla guida del Quirinale, alla guida del governo? Guarda, io non sono un fan di quella che è la divisione di genere così netta. Secondo me abbiamo bisogno di brave persone, di persone che sappiano gestire le situazioni, che sappiano far politica. Dopo che sia un uomo o una donna, io credo che questo sia secondario. Invece secondo me un'altra questione che andrebbe sollevata è quella di iniziare a ragionare anche sul fatto che prima o poi si arrivi a fare eleggere direttamente il capo dello Stato dai cittadini, quindi un'elezione diretta del capo dello Stato attraverso un presidenzialismo. Ne abbiamo sentito parlare per tanti anni come una proposta. Io credo che adesso i tempi sarebbero anche maturi per far scegliere agli italiani il proprio capo dello Stato, per rivedere la Costituzione, magari per allineare la durata del mandato del capo dello Stato a quella che è la legislatura, come succede in in altri stati del mondo occidentale, in modo da dare un certo tipo di indicazione. Io credo che quello che era stata la Costituzione quando è nata, cioè i padri costituenti quando hanno deciso di non fare eleggere direttamente il capo dello Stato, era per evitare che ci fosse l'uomo forte dopo il ventennio fascista al comando come capo dello Stato, appunto come Presidente della Repubblica. Penso che adesso gli italiani siano maturi per poter anche decidere il loro Presidente della Repubblica. Penso che il rischio di avere sistemi autoritari o comunque quello che volevano scongiurare i padri fondatori, penso che insomma sia un pericolo scongiurato, ma io vedrei veramente arrivato il momento di fare eleggere il Presidente della Repubblica ai cittadini. È d'accordo, Grigoletto? Ma io penso che sia intanto da pensare a una riforma generale degli organi dello Stato e anche di alcune parti della Costituzione. In una riforma costituzionale, diciamo così, più generale, si potrebbe anche ragionare, perché no, sull'elezione diretta del capo dello Stato. Io penso anch'io che il Paese sia maturo, concordo, anche se a differenza di Villanova mi preoccupano comunque quei rigurgiti di fascismo che ancora ci sono, che ancora emergono di tanto in tanto, non è che siano prosopiti e spariti completamente, ecco. Ciò detto, io penso che sarebbe, voglio dire, potrebbe anche essere una possibilità questa di pensare all'elezione diretta del capo dello Stato. La mia unica perplessità sta nel fatto che possa essere troppo politicizzata questa cosa, no? Che diventi una battaglia di partito, già lo è, lo vediamo già in Parlamento in queste ore, no? Però se poi l'elezione del capo dello Stato dovesse spostarsi su un terreno di contesa, di contrapposizione ideologica e politica, e quindi diventi come una sorta di elezione politica, allora francamente credo che saremmo fuori anche dell'ambito e dell'orbita di quello che è la figura del capo dello Stato e di quelle che sono le sue competenze. Il capo dello Stato è un arbitro, deve essere neutrale sopra le parti, eccetera. Eletto in seguito a una contesa politica di parte, rischierebbe di fare male, probabilmente di non riuscire a svolgere pienamente il suo ruolo di rappresentatività e di unità nazionale. Però ripeto, non è che io mi scandalizzi all'idea di pensare a un'ipotesi di elezione diretta, ma ovviamente in un contesto, diciamo, più generale di riforma costituzionale. Prego Villanova. Grigoletto dice si rischia di vivere un'altra campagna elettorale, insomma un confronto tra partiti anche per l'elezione del Presidente della Repubblica, se fosse data ai cittadini questa opportunità, questa possibilità. Ma è quello che succede già in tanti altri stati democratici, e non vedo nessun rischio per la democrazia che venga eletto direttamente. Poi è vero, nella Costituzione il capo dello Stato è un arbitro
che dovrebbe essere super partes. Poi nella pratica abbiamo visto più volte che questo non è stato, perché è stato comunque espressione di una parte politica. Io voglio ricordare le prese di posizione di Scalfaro, oppure anche dello stesso Napolitano. Cioè, ci sono state delle prese di posizione assolutamente di parte, e dove il Presidente della Repubblica è andato, anche se vogliamo, ai limiti di quelle che sono le possibilità che dava la Costituzione, intervenendo direttamente con quello che è stato definito più volte, e ovviamente non da me, come un semipresidenzialismo, soprattutto per quello che riguarda Napolitano. Il capo dello Stato eletto in questo modo è comunque sempre espressione di una parte, perché comunque avrà sempre una provenienza politica, quindi è inutile nascondersi dietro un dito. Io mi vedrei bene un sistema maggioritario, anche visto che in questo periodo stiamo parlando anche tanto, si legge tanto sui giornali di sistema elettorale. Sento che ci sono correnti che vorrebbero portare a un sistema proporzionale che condannerebbe l'Italia ad avere questa situazione di ingovernabilità, di parlamenti che si spaccano, che trovano maggioranze alternative, sia per l'elezione dei presidenti di regione che nei nostri comuni si usa un sistema maggioritario. Chi vince per un voto governa. Dovrebbe essere così anche nel nostro paese, e dovrebbe partire dal capo dello Stato. Si fa un dibattito, una campagna elettorale dei vari schieramenti, dopo chi viene eletto capo dello Stato nomina il premier, come succede ad esempio in Francia. Cioè, ci sono molti esempi in giro per il mondo dove si vede che le democrazie fanno eleggere i propri cittadini la carica più alta dello Stato. Non si capisce perché in Italia bisogna comunque andare avanti con questo rituale che effettivamente si sta dimostrando anacronistico e anche un po' stanco. Cioè, penso che gli italiani, sottoposti a 2 anni di emergenza Covid e a costanti problemi dal punto di vista economico, finanziario, adesso la crisi delle bollette, dell'aumento dei costi di energia, che vedono questo spettacolo dove per giorni il Parlamento è bloccato, per non parlare delle settimane precedenti dove effettivamente anche l'azione di governo si è rallentata per l'elezione del capo dello Stato. Io penso che sarebbe anche irrispettoso nei confronti degli italiani arrivare a un punto dove si dice sono passati più di 70 anni, è giusto anche aggiornare quelle che sono le regole del gioco, e finalmente diamo la voce ai cittadini, facciamo eleggere la carica più alta dello Stato. C'è anche un'altra cosa che è piaciuta poco e che piace poco agli italiani, che in questi primi 2 giorni di votazioni dalle urne spesso siano usciti nomi, la domanda che ho fatto prima anche il Presidente di Confindustria, nomi di comici, di attori, di conduttori, un po' così, questa ironia che in un momento così particolare per il Paese, che ha urgenza di tornare ad avere un Presidente della Repubblica, ad avere una stabilità per andare avanti nelle riforme, per andare avanti nella ripresa, poco piace agli italiani, che chiedono una maggiore serietà. Grigoletto e poi Villanova. Sì, questo lo capisco, però il problema, voglio dire, sta a monte quando in Parlamento hanno cominciato a far andare questi personaggi dello spettacolo, i comici, perché è entrato Beppe Grillo, perché è entrata ancora anni fa Ilona Staller, meglio nota come Cicciolina, perché poi è entrato Ombretta Colli, Gerry Scotti, insomma voglio dire, ne hanno portati di personaggi dello spettacolo, quindi sinceramente mi scandalizza poco vedere qualche scheda così. È chiaro che sì, la serietà del momento non richiede questo, evidentemente, no? È una liturgia importante e chiederebbe maggiore responsabilità e serietà anche di fronte al Paese. Mi permetto di dissentire un attimo da Villanova quando dice che si è stanchi di vedere, insomma, questa liturgia della lezione così un po' asfittica, un po' così superata dell'elezione del capo dello Stato da parte del Parlamento, ma credo non dipenda dalle elezioni in sé, dipende dal cattivo esempio che stanno dando, dobbiamo dirlo, i leader politici in questo momento. Cioè, voglio dire, sono loro che rendono questa elezione un spettacolo poco bello da vedere. Non parlo delle schede, quelle alla quale facciamo riferimento, ecco, e con i voti per i comici o gli artisti, ma all'elezione appunto del capo dello Stato da parte del Parlamento. Cioè, adesso questo andirivieni, queste rose, queste propongo, tu non accetti, questo andare
avanti e indietro, eccetera. Adesso Salvini si è ricavato questo ruolo, insomma, di mediazione, sta cercando di mettere tutti d'accordo, ma prima, voglio dire, siamo stati quanto tempo con questa spada di Damocle, che meno male che poi, voglio dire, non c'è cascata proprio in piena fronte di Berlusconi, che si voleva candidare alla Presidenza della Repubblica. Ecco, allora io penso che sia questo il problema, ecco, fondamentale, non tanto in sé il modo di elezione del Capo dello Stato, quanto, e velocissimamente vorrei replicare anche su questo, ai Presidenti della Repubblica che secondo Villanova sarebbero andate oltre le prerogative. Io non lo credo sinceramente, perché altrimenti avrebbero messi in stato d'accusa, perché questo prevede appunto la Costituzione, no? Il famoso impeachment, e non mi sembra che questo si sia mai verificato. Ma ci ho detto, è chiaro che il Capo dello Stato negli anni ha cambiato un po' il suo modo di esercitare le funzioni, ma questo a fronte di una politica sempre più debole. Citavi Scalfaro. Scalfaro, tu hai letto, ricorderai, in piena Tangentopoli, metà Parlamento era dentro o quasi, era inquisito, quindi capisci le visite di garanzia che fioccavano ogni giorno. È evidente che un Capo dello Stato in quel momento là assumeva un ruolo di garanzia anche politico molto più importante, voglio dire, e devo dire che anche Napolitano nel passaggio a quella che era addirittura, alcuni dicono, seconda, terza Repubblica, il ruolo di Napolitano è stato ancora più decisivo e più importante, ma perché sono cambiati i tempi. Ecco, io penso così, sinceramente non penso che i presidenti abbiano esorbitato assolutamente dal loro ruolo. Certo, se paragoniamo un Einaudi a un Napolitano, è ovvio, ci sono passati quanti anni, il contesto è assolutamente diverso, nel frattempo è caduto il comunismo, è caduto il muro di Berlino, ecco, forse qualcuno non si rende conto di questo, che non c'è più per esempio il comunismo, ad esempio, no? E quindi magari forse anche dire i partiti da 30 anni, un uomo di sinistra, cosa si intende per sinistra, francamente? Perché anche questo bisogna un attimo intendersi, insomma, ecco. Poi sinceramente derubricare a sinistra, voglio dire, presidenti precedenti, faccio fatica sinceramente, a parte Napolitano che veniva dall'ex partito comunista, insomma gli altri mi pare che in buona parte fossero addirittura democristiani, quindi non credo proprio di sinistra. Villanova. Mi verrebbe a citare Gaber, cos'è la sinistra, però direi, insomma, che sull'orientamento di Napolitano, di Scalfaro, penso ci siano pochi dubbi sul fatto che comunque fossero espressione della cultura socialdemocratica, mettiamola come volete, o comunque democristiana di sinistra. Possiamo dargli qualsiasi tipo di definizione, di sicuro non erano di centrodestra, questo è poco ma sicuro. Poi io vorrei puntualizzare quello che ho detto prima, non ho detto che sono andati oltre le prerogative, ho detto che sono arrivati diciamo vicino al limite delle prerogative, come è stato ormai acclarato da tanti editorialisti anche. Cioè, il fatto che Napolitano abbia interpretato le prerogative del Capo dello Stato in maniera estensiva e comunque abbia avuto un ruolo attivo, e quindi non da arbitro ma comunque un ruolo attivo nella formazione dei governi e comunque quella che è stata la gestione di alcune crisi parlamentari, questo penso sia un qualcosa che tutti gli italiani hanno visto. Cioè, non è stato un Presidente della Repubblica arbitro, è stato comunque qualcuno che è sceso in campo e può aver dato una mano o meno comunque alla formazione di determinati governi. Su questo io sinceramente non ho grossissimi dubbi. Per quello che riguarda lo spettacolo che vediamo in questi giorni, è anche dovuto comunque a quelle regole, diceva Grigoletto, sono cambiati i tempi, ma sono cambiati i tempi anche allora per quello che riguarda le regole di elezione, perché se noi continuiamo ad avere le prime 3 giornate, le prime 3 votazioni comunque con delle maggioranze qualificate molto elevate, dove sappiamo benissimo che non verrà eletto il Capo dello Stato perché la maggioranza richiesta è troppo alta, sappiamo che saranno 3 giorni buttati completamente via. Per quello dico, è ora di rivedere anche le regole del gioco, perché non sono regole che potevano andare bene nel dopoguerra, che potevano andare bene negli anni 70, in un mondo veloce, frenetico come quello attuale. Io credo ci siano delle modalità più rapide per arrivare al risultato di eleggere il Presidente della Repubblica. Vogliamo mantenere un'elezione parlamentare? Va bene, ma andiamo ad aggiornare perlomeno le regole. Dopodiché, altra questione che vorrei inserire, visto che abbiamo parlato sia di elezione del Capo dello Stato che di sistema elettorale, forse sarebbe anche il caso di tornare all'elezione dei deputati con le preferenze, che così allora sicuramente avrebbero un ruolo diverso da quelli che vengono messi in lista e vengono eletti solo perché sono posizionati in questi listini bloccati. Torniamo alle preferenze, torniamo a dare una rappresentatività territoriale ai deputati e magari non si vedranno meno, insomma, queste schede con dei nomi assurdi tipo Nino Frassica o Baglioni, come abbiamo visto in questi giorni.
Grigoletto, per Villanova è fondamentale, insomma è una priorità quella di rivedere un po' tutto il sistema. No, ma io posso anche capire questa cosa qua delle primi tre scrutini a maggioranza assoluta, sì, si possono rivedere. Ecco, non penso però che siano giorni buttati, scrutini sprecati, perché insomma si tratta di scegliere il capo dello Stato, il primo cittadino d'Italia, e che dura 7 anni, quindi voglio dire, non è che insomma anche se dovesse durare, cioè non mi scandalizza che si possa andare avanti anche qualche giorno a fronte però insomma di un impegno a trovare la persona migliore, non per giocare a fare le strategie, insomma, ripeto, a restare giorni appesi a questa ipotesi incredibile, terrificante dal mio punto di vista di Berlusconi, oppure a perdere tempo appunto a togliere i petali di questa rosa che ormai insomma già è fiorita pochi minuti dopo essere stata presentata, quella di ieri del centrodestra. Quindi se questo è perdere tempo. Se però del tempo serve per trovare la persona migliore, secondo me non è tempo perso. Dopodiché, d'accordo con Villanova, alcune cose sicuramente nell'elezione possono essere modificate, insomma gli scrutini, questi 3 giorni così che sono andati a vuoto, voglio dire, vabbè, si possono anche modificare, ma non mi farei prendere sinceramente dalla fretta. Sappiamo come va quando le cose vengono fatte in fretta. Per quanto riguarda poi, se mi permette, anche quando si diceva proprio di Napolitano, ma in generale il capo dello Stato, è ovvio che il capo dello Stato interviene sulla formazione del governo, perché è il capo dello Stato che sceglie il primo ministro, ed è il capo dello Stato che nomina i ministri. Nomina i ministri, dice la Costituzione, su proposta del Presidente del Consiglio incaricato. Quindi che Napolitano, come ha fatto Scalfaro, come ha fatto Mattarella, come hanno fatto altri, come ha fatto Cossiga, come hanno fatto altri Presidenti della Repubblica, è chiaro che se il capo del governo, il Presidente del Consiglio incaricato, va al Quirinale con la lista dei ministri e il capo dello Stato non è d'accordo con i ministri, li toglie, non è che fa un'ingerenza politica, è il suo compito. È questo che è scritto nella Costituzione italiana, è il capo dello Stato che nomina i ministri. E poi è chiaro che il capo dello Stato interviene sulla crisi di governo, cioè è uno dei pochi momenti nei quali svolge il suo ruolo, è la sua prerogativa, quella di gestire le crisi di governo, cioè, altrimenti che ruolo ha? Cioè, non avrebbe nessun ruolo, altrimenti no. Ed è previsto dalla Costituzione. Dopo che ci sia un capo dello Stato che sia stato, posso capirlo, posso concordare con Villanova, che ci sia stato qualcuno più, diciamo così, estroverso, vabbè, non parliamo di Cossiga, ma lì c'erano anche altri tipi di problemi, insomma, no? Con le sue esternazioni, qualcun altro più riservato come Mattarella, d'accordo, quindi ma non è detto che il capo dello Stato, che magari è più silenzioso, più silente, non intervenga secondo le sue prerogative meno di altri. Villanova, vedevo male o stava sorridendo con... sì. No, io voglio ricordare, dopo, uscendo anche dal discorso, però io voglio ricordare insomma come è stata gestita la situazione nel 2011 con la caduta del governo Berlusconi, dove Napolitano aveva comunque avuto un ruolo più che attivo, cioè, e non solo nella gestione dal punto di vista pratico dello scioglimento della nomina del nuovo governo, però c'erano state delle interlocuzioni anche con altri premier, quindi con premier, non con capi dello Stato come la Merkel, come Sarkozy, cioè c'erano state delle attività che vanno, diciamo, al limite, come dicevo prima, di quella che è la prerogativa del capo dello Stato. Su questo penso sia stato sulla cronaca di tutti i giornali, non solo di quelli di centrodestra, insomma, che il presidente Napolitano abbia avuto questo tipo di atteggiamento che altri predecessori non avevano mai avuto, o comunque avevano fatto in maniera molto più riservata, avevano fatto della moral suasion, come si suol dire, quindi delle pressioni sicuramente per arrivare a un cambio di governo, ma non si erano mai attivati così anche a livello di rapporti con l'Europa e con altri paesi del continente. Quindi su questo penso ci siano pochi dubbi. Dopodiché ha fatto bene, ha fatto male, questo sarà la storia a giudicarlo. Io credo però che nel momento in cui un capo dello Stato può avere questo tipo di iniziative,
allora sarebbe giusto che comunque la sua elezione dipendesse direttamente dagli italiani che lo mandano sullo scranno più alto del nostro paese. Io credo sarebbe un qualcosa di utile, forse riavvicinerebbe un po' gli italiani anche alla politica, cosa che secondo me questa elezione che stiamo vedendo in questi giorni non sta facendo, anzi li sta allontanando ancora di più se possibile, anche perché la rappresentatività di questo Parlamento a 4 anni dall'elezione penso sia molto molto bassa, cioè abbiamo un Parlamento che è rappresentato per il 32% se non sbaglio dei 5 Stelle e non credo che in questo momento sia lo specchio di quello che è l'Italia. Quindi sinceramente vedo un'elezione, un rituale che veramente non è più allineato con quello che sono i nostri tempi. Rigoletto scuoteva la testa prima. Sì, no, nel senso che allora io sia per tradizione così culturale eccetera e anche per stile, voglio dire, per carattere, io chiaro preferisco Mattarella, un profilo come quello del presidente uscente, e quindi sgobriamo il campo, non è che io abbia in questo senso non dico che l'ho apprezzato, l'ho stimato, l'ho rispettato, Napolitano, però sinceramente ho preferito Mattarella, sono sincero. Ci ho detto, però vorrei chiedere a Villanova per quale motivo poi tutti quanti l'hanno pregato, allora Napolitano si è fatto questo, l'hanno pregato nel 2013 di fare un altro mandato, sono in ginocchio a pregarlo che si ricandidasse e potesse essere rieletto. Quindi bisogna capire un attimo, cercare di non fare la storia e di farsi revisionismi, ricordare quello che è successo, perché se avesse fatto così male, tutti quanti, come lui dice, l'avessero attaccato, non capisco, e mi parlavi del 2011, no? E quindi non capisco perché poi sia stati a pregarlo di essere rieletto. Ma ci ho detto, ripeto, guarda, fino a questo momento, però per carità, io metto le mani avanti perché nei prossimi giorni può succedere anche di peggio, ma fino a questo momento 3 scrutini e tutto sommato le schede bianche, che è un segnale comunque distensivo sia da destra che da sinistra, io penso che stia andando meglio della volta precedente, cioè di quando si trattò di eleggere la prima volta il successore di Napolitano. Poi c'è stato che l'hanno rieletto, ma ricorderete, i telespettatori lo ricorderanno, i famosi franchi tiratori, quanti candidati sono stati bruciati, che spettacolo. E questo lo dico perché quella responsabilità è andata in capo fondamentalmente, per quanto i franchi tiratori sono da tutte le parti, però lì il pallino ce l'aveva il centro-sinistra, quindi lo dico proprio a scanso di equivoci, quindi è stato ancora peggio. Tutto sommato adesso, fino a questo momento, certo, se finisse questo balletto sarebbe auspicabile, sarebbe bello non solo non ripetere l'esperienza del 2013, ma cercare di dare veramente un segnale di cambiamento. Una veloce replica, Villanova. Rispondo molto volentieri. Perché è stato rieletto Napolitano nel 2013? Perché Bersani, il segretario del PD, aveva provato a fare la forzatura su Prodi, che è stato impallinato dai franchi tiratori, lo sappiamo, di Renzi, e quindi si era incartato il Parlamento e quindi è stato rieletto Napolitano, tra l'altro il presidente che aveva permesso comunque la formazione di governi di centro-sinistra quando le elezioni avevano dato comunque il mandato al centro-destra di andare al governo. Dopo sappiamo tutti che la nostra è una repubblica parlamentare, quindi le maggioranze si trovano in Parlamento, quindi non serve la lezione sulla Costituzione, però che Napolitano abbia, tra virgolette, permesso la formazione di diversi governi di centro-sinistra senza passare per elezioni in questo modo, quindi penso fosse comunque un garante della Costituzione, però in qualche modo avesse mettiamo una simpatia, possiamo dirla, una simpatia per il centro-sinistra. Questo penso di poterlo dire senza essere tacciato di revisionismo. 2013 è stato secondo me proprio l'esempio classico dove si dice il paese va in un senso e il Parlamento va in un altro. Quindi sinceramente penso che vada a valorare la mia tesi che forse se avessero votato gli italiani nel 2013 non avrebbero rieletto Napolitano.
E allora andiamo proprio a Roma con il senatore del Partito Democratico Andrea Ferrazzi per capire a che punto siamo. Senatore, buongiorno. Anche oggi da quello che leggiamo noi da qui, dalle notizie che ci arrivano da Roma, si preannuncia un'altra giornata con un nulla di fatto? Beh, intanto buongiorno a lei, buongiorno a tutti coloro che oggi stanno ascoltando. Sì, era ampiamente prevedibile, come diciamo da tempo, e i 2/3 certamente non erano a disposizione per votare. Da domani si entra nella necessità invece della maggioranza semplice, non più dei 2/3, e quindi da domani si iniziano i giochi veri. Le trattative intanto vanno avanti e il nome del Premier Draghi continua ad essere sul tavolo, anzi possiamo dire di più, sembra prendere sempre più piede. Questo, lo abbiamo detto durante questa diretta, sta scuotendo la testa il senatore, ma rischia di aprire poi 2 fronti di trattative. Ma non lo so se il Premier Draghi sta crescendo. Lei, come lei sappia, io da tempo auspico che Draghi non venga, come dire, perso come figura istituzionale per il nostro Paese, perché è una figura di straordinario valore, di grandissima garanzia interna e anche internazionale. E sul fatto che lui stia salendo in queste ore non ho esattamente questa sensazione. Tenga conto che l'unico partito in realtà che sta lavorando per Draghi al Colle è il Partito Democratico, perché tutti gli altri partiti, a partire dal centrodestra, si stanno oggettivamente mettendo di traverso, anche nascondendosi dietro il fatto che questo cagionerebbe una crisi di governo, la quale invece in caso di accordo politico trasversale su Draghi al Colle sarebbe invece facilmente, secondo me, risolvibile. Dal PD è arrivato una sorta di ultimatum a Salvini sulla votazione di oggi, con anche così in qualche modo messa sul tavolo un'ipotesi di far cadere la maggioranza se si dovesse seguire la strada di un nome, di scrivere sulla scheda un nome che piace solo al centrodestra. Insomma, si sta lavorando sul filo del rasoio anche proprio per la tenuta della maggioranza di governo. Ma non è che Letta sta minacciando che si rompa la maggioranza, è così nei fatti. Vede, noi stiamo passando un momento assolutamente particolare, come di ogni evidenza, no? Cioè, abbiamo un momento in cui stiamo ancora purtroppo nella pandemia, c'è il PNRR con 200 miliardi che dobbiamo spendere bene, dobbiamo dare garanzie ai mercati e all'Unione Europea che ci ha in parte dato gratis un sacco di miliardi, in parte dobbiamo restituirli, certo, con un tasso di interesse negativo, quindi un affare per il nostro Paese, ma dovremmo comunque restituirli. Allora noi dobbiamo lavorare per garantire un rafforzamento istituzionale del nostro Paese e per fare questo ci vuole la più ampia convergenza. Ora, forzature sul nome di parte è del tutto evidente che sono anche legittime, però mettono in difficoltà la tenuta del Paese, la tenuta istituzionale a 360 gradi. Si riuscirà in serata, da quello insomma che respira lei, che è lì nei palazzi in cui si decide, si riuscirà a trovare un nome sul quale convergere poi per la giornata di domani, che si spera da più parti, si spera davvero che sia la giornata di chiusura della partita per il Capo dello Stato? Guardi, io lo spero. Ho appena lasciato la Camera dopo aver votato, sono venuto di corsa qui a Napoli perché ho un pranzo di lavoro, poi devo fare una visita di municipio e poi torneremo questa sera perché alle 21 abbiamo una riunione a Roma con i grandi elettori del Partito Democratico. Io credo, sono tra coloro che spingono per una decisione anche celere e veloce, perché a breve monterà una protesta del Paese, immagino, ma anche a livello internazionale sulla credibilità, cioè non sono ammessi giochini, giochetti, lungaggini, ipertatticismi, si trovi un accordo, ci sono varie possibilità su varie figure, si trovi un accordo, non si facciano forzature di parte. Voglio ricordare tra l'altro che Salvini sta anche rischiando, perché forzature di parte sul nome come potrebbero avvenire nella giornata di domani, nel caso andassero non a buon fine, cosa assolutamente probabile, e Salvini rischia l'effetto, diciamo, Bersani di qualche anno fa, e quindi non conviene nemmeno a lui fare una forzatura di questo tipo. Io spero di poter decidere nell'arco costituzionale più ampio possibile e anche molto velocemente. C'è un paese che guarda nel frattempo, che ha urgenza di risposte, e questo è uno stop che anche magari piace poco ai cittadini.
C'è un paese che ha urgenza di risposte, certamente il Parlamento ha iniziato a votare lunedì, quindi c'è adesso, voglio dire, non è che siamo in ritardo sui tempi, però bisogna chiudere velocemente la partita, anche perché non è che si sapesse solo da ieri che si andava a votare per il Presidente della Repubblica. Non ha aiutato certamente il balletto sul nome di Berlusconi, perché questo di fatto aveva congelato qualsiasi possibilità di trattativa. Non era mai avvenuto nella storia della Repubblica e non verrà nemmeno questa volta che il capo di partito diventi Presidente della Repubblica. Questo non vuol dire che una parte politica non possa esprimere un nome o una rosa di nomi, ma certamente l'indicazione di Berlusconi non andava in questa direzione, ma poi lo sapevano anche loro, era stato semplicemente tempo perso. Dobbiamo ora recuperare quel tempo. Poco piace, la faccio anche a lei questa domanda, per chiedere come ha vissuto al momento dello spoglio quei nomi che sono usciti dalle urne, i nomi di personaggi dello spettacolo, di comici che guardando anche i social davvero piacciono poco e anche in qualche modo indignano i cittadini che chiedono a chi sta votando questa figura importante una maggiore serietà. Come si può rispondere a questi cittadini? Ma hanno ragione, l'elezione del Presidente della Repubblica è una cosa seria, è il garante dell'unità nazionale, il capo delle forze armate, presiede il Consiglio Superiore della Magistratura. È di ogni evidenza che buttarla in caciara o nel ridicolo racconta anche di un pezzo, diciamo, di un'assenza di credibilità di alcuni singoli esponenti che dovranno avere il Parlamento. Senatore, noi la lasciamo, le chiedo domani si voterà alle 11 sempre come oggi? Sì, domani si voterà alle 11 e probabilmente si andrà avanti con un voto al giorno causa Covid. Allora noi ci rivediamo con lei domani sempre alle 14 e vedremo se abbiamo un nome insomma un po' più ufficiale. Grazie davvero al senatore del Partito Democratico, grazie, buon lavoro, grazie. Torniamo con Alberto Villanova della Lega e Roberto Grigoletto del Partito Democratico. Lasciamo da parte l'elezione del Presidente della Repubblica, voi l'avete detto, bisogna sciogliere questo nodo perché il Paese ha bisogno di tante risposte. Intanto arriva, lo leggiamo dal sito del Corriere, un'ultima ora, Green Pass, il governo ha deciso durata illimitata per chi ha la terza dose di vaccino. In qualche modo si sta andando incontro anche a quelle che sono le richieste e ieri c'è stato un incontro proprio tra tutti i presidenti delle regioni di rivedere un po' quello che è l'approccio perché la situazione è cambiata rispetto a mesi fa, c'è una campagna vaccinale che va avanti, c'è una situazione diversa dal punto di vista epidemiologico e quindi i governatori chiedono al governo di intervenire con una serie di proposte messe su un documento che verrà presentato al ministro Speranza, di rivedere anche tutto il sistema delle quarantene e ce l'ha detto prima il presidente di Confindustria che rischia di bloccare delle intere aree produttive del paese. Grigoletto e poi Villanova, la posizione dei presidenti di regione è stata molto ferma e decisa da questo punto di vista. Sì, hanno fatto benissimo, chiaramente questo va di pari passo anche con quella che ormai pare consolidarsi come una discesa appunto della curva dell'infezione dell'epidemia e quindi è necessario ovviamente aggiornarsi, adeguarsi e andare incontro alle esigenze di chi lavora, di chi deve vivere cercando una normalità, per quanto possibile in questo contesto con la massima prudenza, una normalità di vita. Io auspico anche, devo verificare se nella bozza che è proposta appunto dai presidenti di regione vi sia qualcosa anche, pare di sì, comunque anche per quanto riguarda le quarantene nelle scuole, perché questo è una situazione, un problema nel problema, perché tenere a casa, magari costringere a casa perché passano troppo giorni, ci sono bambini che fanno quarantene addirittura di 12 giorni, di 14 giorni perché non arrivano le risposte, significa non soltanto la vituperata didattica a distanza che è una cosa veramente scandalosa e pericolosa
per la formazione dei nostri ragazzi, delle elementari e delle superiori, ma di più si mettono in ginocchio le famiglie, e me la faccia dire tutta che io ritengo che le posizioni di alcuni sindacati della scuola sono state, a mio parere, davvero sono biasimevoli, perché pensare di invocare la didattica a distanza dopo le vacanze di Natale, magari stare a casa quanto gennaio, questa era la proposta. Tra l'altro abbiamo visto che ora sta ridiscendendo la curva, avrebbe significato mettere in ginocchio, che già sono messe in ginocchio moltissime famiglie. Mi domando se anche le organizzazioni sindacali hanno presente che tra i loro lavoratori ci sono i genitori che devono magari stare a casa con i figli, perché tra l'altro anche qui a livello di Costituzione di leggi c'è anche l'abbandono del minore, tra le altre cose, devono stare a casa con i figli perché seguono la didattica a distanza. E questo significa che cosa? Che devono andare in aspettativa, che devono licenziarsi, che devono fare a meno di andare a lavorare. Ecco, quindi davvero auspico che vada in porto questa richiesta dei presidenti della regione, che è assolutamente urgente. Villanova, Rigoletto è un docente, lei è padre, lei è papà, quindi sapete anche molto bene quelle che sono le conseguenze, quello che stanno vivendo le famiglie. Proprio il tema della scuola è al centro delle richieste del governo, lo ha parlato dei presidenti verso il governo, ha parlato ieri anche il presidente Zaia dicendo insomma anche per la scuola bisogna rivedere, non è possibile, il sistema non riesce a reggere tamponi del T0, T5 dopo 5 giorni, quindi tamponi dopo 5 giorni, e poi va a ripesare, lo diceva Rigoletto, sulle famiglie che ormai sono anche esasperate da queste continuo comunicazioni, figli a casa, tamponi da fare, attesa del referto che magari arriva in ritardo, perché sappiamo quanto come il SISP sia carico, super carico di lavoro, è da rivedere tutto il sistema in questa fase in cui il quadro è proprio mutato. Assolutamente sì, ma lo dico da genitore prima di tutto, perché sto vivendo la seconda quarantena nel giro di un mese delle mie bambine. Ho la più piccola che è a casa dall'asilo, perché tutto l'asilo è in quarantena, quindi 90 famiglie con i figli piccoli a casa da gestire, vuol dire 90 persone che comunque stanno a casa dal lavoro, comunque si devono organizzare, per lo più con bambini asintomatici o negativi. Quindi io credo sia importante adesso togliere la troppa burocrazia che si è accumulata su quello che è il sistema di tracciamento. Allora, già con questa variante Omicron pensare di riuscire a tracciare il virus è un'assoluta utopia, cioè con un virus che viaggia con un RT di 15, quindi vuol dire che ogni positivo va a contagiare 15 persone, pensare a un tracciamento è qualcosa che è irrealizzabile, se non nella mente di qualche scienziato che non ha mai messo in pratica quello che dice. Dobbiamo fare in modo di non bloccare il paese, perché prima sentivo dire che c'è il rischio che il paese si blocchi. Io voglio dire che si sta già bloccando, tante aziende sono già in crisi perché gli manca il 15% della forza lavoro, dei dipendenti che sono a casa in quarantena, magari per un contatto, magari positivi asintomatici. Cioè, bisogna tener conto che comunque il virus è cambiato, la malattia è cambiata, e quindi in qualche modo ci sono le vaccinazioni, cosa fondamentale che un anno fa non c'erano, e quindi in qualche modo bisognerà tornare a vivere e soprattutto a convivere con questo virus. E io lo dico da persona che ha sempre detto che l'emergenza sanitaria va affrontata con grandissima attenzione, vanno portate avanti le vaccinazioni, vanno incoraggiata la gente ad arrivare alla terza dose, il booster, però anche quello che avete appena dimostrato, cioè la decisione del governo di dare un Green Pass illimitato a chi fa la terza dose è assolutamente giusto, ma allora a questo punto chi fa la terza dose deve avere comunque anche una certa libertà di movimento, non deve incappare in blocchi assurdi di quella che è l'attività. Abbiamo visto che per il 95% la terza dose impedisce la malattia grave, nei restanti casi diventa una malattia molto lieve o comunque diventa solo una positività, quindi senza sintomi. Bisogna tener conto di questo, cioè noi non possiamo più permetterci di bloccare un paese e soprattutto non possiamo permetterci di
far abitare questo paese nella burocrazia legata a quello che è il sistema di testing dei tamponi, quindi bene che si sia aperto anche alle farmacie per il fine isolamento, fine quarantena, ma bisognerà arrivare a un punto dove comunque chi è vaccinato, anche per i bambini vaccinati, si dia la possibilità di continuare a seguire le lezioni a scuola, di restare in presenza assoluta. La scuola deve essere veramente un baluardo che deve rimanere in presenza e si deve dare la possibilità alle scuole di lavorare. Dopo c'è tutta anche la discussione su quella che è ad esempio l'ECDC, che è l'agenzia europea, insomma, ha dichiarato in maniera molto, molto chiara che è un positivo asintomatico, comunque magari ha una carica virale che non lo rende un pericolo per la società. Si usa la mascherina FFP2. Abbiamo diverse soluzioni sul tavolo. Altri paesi europei li stanno portando avanti, allora io credo che sia importantissimo mantenere tutte le precauzioni che ormai conosciamo, mantenere altissima l'attenzione, però non possiamo più permetterci di bloccare un paese, questo no, non ce lo possiamo permettere e soprattutto non è giusto. Chiudo dicendo che secondo me ieri i presidenti di regione hanno dato un bellissimo segnale anche dal punto di vista politico, perché in quella lettera si sono messi d'accordo presidenti di tutti gli schieramenti politici, di tutti i partiti, che hanno trovato un accordo su come semplificare la vita ai propri cittadini, e penso che questa sia stata una bella dimostrazione di cosa può fare la politica. Grigoletto, da docente, come sono questi mesi, soprattutto queste settimane di ripresa dopo la pausa natalizia, che sappiamo aver registrato un importante picco di contagi nelle classi? Anche oggi è arrivato il rapporto dell'URSS, si parla di oltre 3.000 classi interessate da provvedimenti, che siano quarantene o isolamenti. Gestire didattica in presenza, didattica a distanza non è semplice, e ieri il Presidente Zaia diceva: non possiamo dire che le scuole sono aperte se poi abbiamo 3.000 classi interessate e gran parte di queste proprio vivono la didattica a distanza per portare avanti quello che si riesce dell'insegnamento del programma scolastico. Ma io sono sempre stato convinto, e lo sono tuttora, che bisogna resistere e cercare di tenere aperte le scuole. Ci sono classi in quarantena che poi tornano, ci sono classi dove alcuni sono a casa e si collegano a distanza, quindi la didattica mista, un po' sono in classe, molti sono in classe e alcuni del gruppo e alcuni sono a casa. Si fa questo e quello, faticoso, sì, è faticoso se me permettete anche per noi insegnanti, perché si tratta ovviamente di parlare alla classe, parlare anche a un PC contemporaneamente. Banalmente alla lavagna è difficile scrivere qualcosa perché chi è a casa non ti vede, ma insomma si fa, e io penso che si debba continuare, ma ora insomma i dati ci dicono che stiamo migliorando, e comunque è stato giusto tenere aperte le scuole, ha fatto bene il governo. Si trattava appunto di stringere i denti e andare avanti e dare l'idea che appunto non si chiude perché la scuola, perché tutto quanto il resto rimane aperto, e non si capisce perché la scuola, che insomma forma le generazioni future, debba restare a casa, e dà un messaggio sbagliatissimo, e oltre soprattutto a fare del male ai nostri studenti, perché abbiamo visto, insomma, poi se ne parla, no? Quando poi le cose si sistemano, la didattica a distanza quanti danni ha provocato, però poi quando è il momento, no, andiamo in didattica a distanza, no, è gravissima. La didattica a distanza sta provocando dei guasti pazzeschi a tutti quanti i livelli, direi ancora di più per i più piccoli, non è paradossale, ma addirittura nelle fasce più giovani, insomma, della popolazione scolastica. Poi io sono d'accordo con Villanova quando dice appunto che insomma bisogna consentire a chi ha la terza dose di fare una vita normale. Ha perfettissimamente ragione. Aggiungo anche che bisogna avere il coraggio, insomma, di fare una differenza. Insomma, noi non possiamo sempre, io capisco il rispetto delle posizioni eccetera, però non possiamo nemmeno essere condizionati da chi decide di non vaccinarsi, perché quelli che non si vaccinano sono la causa della persistenza di questo virus. Allora io non capisco per quale motivo noi dovremmo, oltre a subire il rischio di essere contagiati, anche di non poter vivere noi, dico noi, insomma quelli che hanno fatto come me, come altri, moltissimi altri, anche la terza dose. Cioè, la differenza va marcata tra chi è vaccinato e chi non è vaccinato. Chi è vaccinato con la terza dose, quindi benissimo il Green Pass permanente, deve poter condurre una vita il più possibile normale, perché già rischia comunque, anche se poco, ma rischia comunque per colpa di chi non si è vaccinato, e questo è inaccettabile. Ultima cosa, se mi permette, vorrei dire ad Alberto Villanova a questo punto qua.
sono d'accordo con te, visto che i presidenti di regione hanno fatto questa bella proposta e visto che tutti, io credo, siano 3 grandi elettori, magari forse sarebbe il caso di mandare loro un messaggio a questo punto, che sono in Parlamento, che magari si diano loro una mossa e organizzino loro l'elezione del Presidente della Repubblica. Probabilmente se diamo in mano a loro magari riescono a sortire qualche effetto. Mi sembra d'accordo Villanova su questa cosa. Ho la pubblicità, vi leggo questa notizia, una buona notizia, e poi la commentiamo dopo la pubblicità. Ulteriori 905 milioni di euro relativi al periodo 2022-2026 saranno destinati a rafforzare gli investimenti in progetti di rigenerazione urbana volti a ridurre le situazioni di emarginazione e degrado sociale già varati in attuazione del PNRR. Il governo ha quindi accolto la proposta avanzata da Massimiliano Fedriga, presidente della Conferenza delle Regioni, Antonio De Caro, presidente ANCI, e da Michele De Pascale, presidente UPI, nei giorni scorsi, per esprimere un forte sviluppo alle economie locali, rispondendo alle esigenze di tutti i territori regionali. La commentiamo tra pochissimo, adesso pubblicità. Rieccoci in diretta, ci siamo lasciati con questa notizia, ovvero ulteriori 905 milioni di euro destinati a rafforzare gli investimenti in progetti di rigenerazione urbana volti a ridurre le situazioni di emarginazione e degrado sociale già varati in attuazione del PNRR. Villanova e poi Grigoletto, una notizia che aspettava anche il Veneto. Sì, non dimentichiamoci che questa è una pezza che il governo ha messo a una situazione veramente che gridava vendetta, perché di tutti i progetti che erano stati presentati il 93% dei progetti del nord Italia era stato bocciato, era stato messo in fondo alla graduatoria. Ricordiamoci che questi fondi del PNRR il 40% è già destinato unicamente al sud. Del restante 60% abbiamo quasi la totalità dei progetti che arrivavano dal nord Italia che erano stati messi in fondo alla graduatoria e quindi non finanziati. Il governo si era impegnato, anche dopo la pressione dei territori, a correggere questa situazione che era veramente indifendibile, e con questi 900 milioni che erano stati promessi già nelle settimane scorse si va a mettere una pezza. Ecco, la settimana scorsa in Consiglio regionale abbiamo votato la mozione che ho portato io e poi è stata sottoscritta da tutti i capigruppo di maggioranza e opposizione, proprio per gridare contro questo tipo di impostazione dei bandi del PNRR, perché questo era il primo bando che arrivava sui territori, e se il buongiorno si vede al mattino vuol dire che dovremmo stare molto molto attenti per fare in modo che i nostri territori non vengano sempre non si trovi sempre una scusa per non finanziare i territori del Veneto e i territori del nord Italia, come sembra evidente, come è sembrato evidente insomma con questo bando, visto che erano stati inseriti all'interno dei requisiti delle questioni che andavano a penalizzare solo i comuni del nord. Ecco, penso che sia una situazione assolutamente inaccettabile, che il nostro territorio non può tollerare, e quindi staremo molto attenti affinché anche i prossimi bandi del PNRR arrivino in maniera corretta e vengano distribuiti correttamente su tutto il territorio, anche perché noi vediamo che quando c'è il modo di poter far arrivare i soldi a sud trovano rapidamente delle modalità per farlo. Quando si tratta magari di parlare della nostra autonomia c'è sempre qualcosa che rallenta il processo, e su questo diciamo che i veneti si sono un po' stancati. Grigoletto. Sì, al di là del fatto, condivido che è giusto che insomma arrivino questi fondi evidentemente ai territori, io credo sia importante la finalità, insomma, no? Perché sono destinati appunto a queste situazioni di emarginazione e di degrado sociale, e purtroppo sono situazioni che si sono acuite evidentemente con la pandemia, ma in forma anche grave. Poi dall'altro lato però dico che benissimo sia una pezza, sia un contributo, sia un ravvedimento, insomma quello che è, in ogni caso positivo sicuramente questa decisione del governo, accogliamola positivamente. E devo dire anche che però io mi sono reso conto, però Alberto Villanova, che magari insomma il Consiglio regionale magari da questo punto di vista ha un osservatorio certamente molto più ampio del mio, insomma, ma l'esperienza che io ho avuto insomma quando ero in amministrazione, adesso in Consiglio comunale, mi rendo conto che, ma non parlo adesso nello specifico di Treviso, io vedo Treviso, ma così guardano anche gli altri comuni, insomma la maggior parte
di altri comuni. I bilanci veramente destinati poi al sociale e a ogni amministrazione sono sempre magri, quindi gli investimenti sono sempre scarsi. Certamente ci sono delle cose probabilmente più urgenti, certamente da mettere a posto, intervenire, però il sociale viene sempre dopo. Ma la situazione poi, si parla di degrado sociale, di emarginazione, no? Appunto a questo sono destinati questi soldi di cui stiamo parlando, si acuiscono, peggiorano con il tempo se anche poi nelle politiche dei nostri enti locali non viene data ad essi, a questi problemi, la priorità. Non so se questa è un'impressione, una lettura, voglio dire, esagerata, però ecco, io noto questo, vedo questo, e quindi credo che il governo deve sicuramente dare più fondi, è evidente questo, agli enti locali e ai territori, altrimenti questi non possono poi intervenire. Però anche nelle scelte politiche amministrative dei comuni, delle regioni, insomma dei comuni, soprattutto degli enti locali, ci deve essere questa, a mio avviso, priorità. Una responsabilità nel gestire questi fondi, insomma, dice Grigoletto. Sì, attenzione però, perché qui non stiamo parlando di fondi che vanno al sociale, stiamo parlando di fondi che vanno a intervenire su interventi di ristrutturazione di edifici, di vie, di piazze, cioè di rigenerazione urbana. Non stiamo parlando di interventi a sostegno del sociale. Quindi la cosa che ha destato grande sospetto è una parola, un eufemismo, è il fatto che si usino dei parametri che vanno a misurare l'indigenza, ad esempio, della popolazione per indirizzare i fondi invece che intervengono dal punto di vista strutturale sulla città, quindi per andare a riqualificare una piazza, una via, un edificio, una biblioteca e quant'altro. Ci può stare, ma allora, visto che il PNRR prevede un 40% di investimenti già definiti verso il sud, e su questo diciamo che possiamo anche capire la linea, cioè, che vogliono tenere dal governo, non è assolutamente accettabile che sul restante 60% i comuni del nord vengano lasciati in parte perché vengono inseriti ad arte dei requisiti per lasciarli fuori. Cioè, di 511 progetti presentati dai comuni del nord Italia, 511 progetti, il 93% è stato bocciato. E adesso con questi 900 milioni c'è uno scorrimento di graduatoria, quindi si fanno rientrare, ma il 93% è stato bocciato. È qualcosa di intollerabile. Vi sembra normale che in Veneto, dove i comuni in dissesto finanziario sono pochissimi, penso meno, ci stanno sicuramente nelle dita di una mano, se arrivano forse nelle dita di una mano. Abbiamo solo 5 comuni che vengono finanziati per un bando da più di 5 miliardi di euro. 5 comuni in tutto il Veneto. C'è qualcosa che non va, cioè non è possibile che i comuni gestiti bene, amministrati bene, con i conti in ordine, vengano sempre messi in fondo alla lista in questo paese, perché bisognerà arrivare a un punto dove si dà merito a chi sa gestire le proprie risorse, i propri bilanci, e non si mandano sempre fondi con questo fiume di denaro che va in una direzione dove poi magari non verrà rendicontato e quindi verranno persi i soldi, non verranno usati. Cioè, io credo ci sia bisogno anche di tornare un po' a veramente dare merito a chi sa amministrare bene il proprio territorio, e vanno finanziati i comuni in maniera equa su tutto il territorio nazionale. Noi non vogliamo essere cittadini e avere amministrazioni di serie B in un paese come questo, soprattutto nel momento in cui arriveranno veramente centinaia di miliardi di euro, ma ricordiamo 2/3 sono a debito. Questi 2/3 vuol dire che li ripagheremo tutti quanti, e li ripagheranno tutti gli italiani, non solo quelli che li hanno presi, tutti gli italiani ripagheranno questi soldi, non sono soldi che ci vengono regalati. E quindi sinceramente, quando c'è da alzare la voce su questi temi, io penso che il Consiglio regionale, l'ANCI e tutti i rappresentanti delle istituzioni venete da destra a sinistra facciano bene a alzare la voce, perché è qualcosa che non si può tollerare. Io ho finito il tempo a disposizione, io vi do appuntamento ad un altro confronto, perché ci sono tanti altri temi. Il PNRR l'abbiamo solamente preso così, toccato lievemente, però c'è tutto anche il tema dei costi dell'energia, eccetera. Allora vi do appuntamento per un altro confronto e magari commenteremo anche il nuovo Presidente della Repubblica. Io ringrazio Alberto Villanova della Lega, ringrazio Roberto Grigoletto del Partito Democratico, grazie davvero ad entrambi, buon lavoro e buona giornata. Grazie, buona giornata. Grazie. Un'ultimissima
una notizia perché nonostante la pandemia la ricerca, la scienza, la sanità continua, va avanti, e quello che è accaduto all'ospedale di San Donà di Piave, quanto hanno saputo fare in ostetricia e ginecologia, l'ennesima conferma che in Veneto la qualità della sanità è diffusa su tutto il territorio e non solo nei grandi hub. Complimenti ai sanitari sandonatesi che si sono trovati di fronte ad una situazione rara e ingarbugliata, risolvendola brillantemente. Le parole del presidente del Veneto Zai in relazione all'asportazione record di una cisti ovarica del peso di 12 kg e lunga mezzo metro in una giovane paziente di 21 anni il cui stato era andato velocemente peggiorando. Questo insomma l'intervento da Guinness dei primati, lo definisce lo stesso presidente Zaia, che si è tenuto, che è stato effettuato all'ospedale di San Donà di Piave su questa giovanissima paziente. Con questa notizia chiudiamo la nostra diretta. Io vi ringrazio per averci seguito e vi auguro un buon proseguimento di giornata. Arrivederci.